Buongiorno e ben ritrovati di nuovo in diretta, sono le 12 e vi terremo compagnia fino alle 14.30 come sempre per darvi tutti gli aggiornamenti di cronaca, i fatti che riguardano la nostra regione e il fatto principale al di là dell'emergenza Covid, poi vi daremo anche tutti gli aggiornamenti sui contagi e quello del maltempo. C'è stata soltanto una giornata di tregua ieri, ma la situazione è nuovamente di allerta, come sapete l'abbiamo raccontato nei nostri telegiornali, è un'allerta che continua, diciamo, non è mai finita in montagna soprattutto e per quanto riguarda invece la situazione idrometrica, il Livenza che preoccupa in queste ore. Pensate, sono degli 3.000 interventi dei Vigili del Fuoco in tutte le parti colpite in queste ore nella nostra Italia, ben 1.400, quindi quasi la metà sono tutte concentrate in Veneto e sono state concentrate in Veneto, ovviamente è la massa di interventi dall'inizio dell'emergenza fino ad ora. Adesso sono circa 325 i pompieri in azione, soprattutto tra Belluno, Vicenza, Treviso e la zona del Veneziano e 99 le persone evacuate in tutta la regione. Dicevamo la preoccupazione di Livenza per quanto riguarda il corso dei fiumi, fra poco più tardi ci collegheremo con Lucio Zanato che si trova proprio nella zona di Meduna di Livenza. Parleremo anche dell'acqua alta a Venezia e andremo a sentirlo direttamente da Filippo Fois in centro, proprio in piazza San Marco, ma è il Bellunese che la montagna flagellata in questi giorni che preoccupa molto perché la neve sta dando grossi problemi soprattutto in Comelico, ad Auronzo, a Misurina la neve ha raggiunto i 2,5 metri, ci sono intere zone e paesi isolati, c'è per blackout ci sono circa 2.000 famiglie senza luce. Ieri in alcuni tratti era stata chiusa la statale Alemagna, è stata poi riaperta in alcuni suoi tratti, ma è un'emergenza continua e costante. E allora fra poco poi ci collegheremo anche da una storia incredibile con il titolare di Malgarin che si trova proprio nella zona di Misurina, che è isolato da giorni e sta raccontando su Facebook cosa sta accadendo. Prima però ci colleghiamo, lo ringraziamo per essere con noi, con il Ministro per i rapporti con il Parlamento, Federico D'Incà. Buongiorno. Buongiorno a voi tutti, grazie per l'invito. E che ovviamente sta seguendo l'evoluzione del maltempo, insomma anche come dire, da bellunese com'è lo sente particolarmente vicino. Allora cosa pensate, cosa state monitorando, insomma come vedete la situazione nella zona del bellunese ma nel maltempo in generale e nel Veneto? Innanzitutto diciamo che è un maltempo che ancora una volta ha flagellato il Veneto, in particolare il Bellunese, sono cadute oltre 600 mm di acqua, sono situazioni molto simili a quelle dell'alluvione del 66, fortunatamente la neve in quota non si è sciolta completamente come in quel caso e quindi non si è avuta un'onda di piena che poteva veramente portare più distruzione ancora. In questo momento vi sono ancora delle nevicate in atto, io sono a Roma, sono in diretto contatto sia con la prefettura di Belluno ma anche con la protezione civile a livello nazionale, con Angelo Borrelli, con il capo dipartimento dei Vigili del Fuoco, Laura Lega. E quindi stiamo monitorando, vigilando e stanno intervenendo sul territorio. Io ringrazio tutta la parte dei Vigili del Fuoco, la protezione civile a livello locale, Veneto Strade, per i lavori di intervento per rimettere in moto la macchina viaria, soprattutto che ha avuto delle interruzioni per colpa di frane e smottamenti, in particolare nelle aree del Zoldano, ad esempio. Io ho chiamato chiaramente tutti i sindaci che sono stati colpiti pesantemente in queste ultime giornate da questa ondata nuova di maltempo. Senta, ieri la prima stima, insomma, nel punto stampa con il governatore Zaia e l'assessore regionale Bottacin è un stato di crisi aperto, si parla già di almeno $500 miliardi di danni. Ovviamente poi quando questa situazione finirà ci sarà ovviamente da richiedere un aiuto ovviamente per tutte le zone colpite. Io sto seguendo anche questa parte, che è la parte successiva, nel momento in cui vi sarà lo stato d'emergenza. Questa verrà valutata da parte della protezione civile con degli interventi per comprendere l'esatto valore, come è stato fatto anche in Piemonte o come verrà fatto nell'area del comune di Bitti in Sardegna. E a fronte di questo daremo le necessarie risorse per riuscire a recuperare dai danni inferti da questa nuova ondata di maltempo. Ma non solo, occorre ragionare. Questa mattina ho scritto sia al Presidente Conte, mi sono interfacciato
interfacciato con il ministro Gualtieri, con i capigruppi delle commissioni che stanno lavorando sulla legge di bilancio, per dire quanto sia importante poter dare nuove risorse ai quei fondi che riguardano la protezione civile, che riguardano gli interventi successivi che devono essere fatti, andando già subito ad operare in legge di bilancio. Quindi dobbiamo assolutamente dare la possibilità di avere risorse fresche e nuove per poter intervenire nella fase dopo, perché adesso c'è l'emergenza e dopo ci deve essere sempre quella parte di ricostruzione, di recupero del dissesto idrogeologico, che è un grande male del nostro paese, un male estremo su cui dobbiamo dedicare nuove e importantissime risorse, perché frane, smottamenti, immagini come quello che sto vedendo in cui l'acqua entra nelle case, sono dovuti chiaramente a momenti in cui dobbiamo intervenire con la prevenzione che, oltre a recuperare dai danni fatti, permetta di non vedere nuovi danni simili nel prossimo futuro. Senta, quindi ci sta dicendo che potrebbe essere velocizzato, insomma, abbastanza veloce poi l'aiuto per le persone, per le zone colpite, come tempistica? Assolutamente, assolutamente, come abbiamo fatto con la tempesta Vaia, in cui abbiamo messo a disposizione quell'epoca 1 miliardo di euro, il Movimento 5 Stelle era al governo insieme alla Lega, con il governo Conte 1, siamo intervenuti immediatamente mettendo a disposizione per il Veneto quasi 1 miliardo di euro nei 3 anni che vanno tra il 2020 e il 2022. Dobbiamo operare in maniera molto veloce, ben vengano le ricognizioni da parte della protezione civile immediatamente, comprendere i danni e poter intervenire cercando di sistemare. Quello che ho notato è che alcune aree dove già eravamo intervenuti in queste giornate hanno dimostrato poi che bisognava operare nuovamente, perché anche le infrastrutture a difesa del territorio hanno in alcuni punti ceduto sotto, diciamo, la forza dell'acqua. Quindi veramente occorre fare molta attenzione, perché anche gli interventi che facciamo devono essere previsti su una forza della natura che non è come il passato, perché vi sono degli eventi meteorologici dovuti al cambiamento climatico che colpiscono il territorio veneto in particolare in maniera estrema. Dall'altra parte ho notato come ancora una volta abbia funzionato il Mose in questo momento. Questo credo che sia una cosa molto molto importante, perché vediamo che vi è un corretto funzionamento di quella macchina che, per certi versi, dopo anni, fenomeni di corruzione, questo governo finalmente è riuscito a completare e sta difendendo la Laguna Veneta, in particolare quell'opera artistica mondiale che è la città di Venezia, che deve essere salvaguardata dall'acqua alta. Senta, le immagini che facevamo vedere prima, intanto dalla regia, ringrazio Francesco Cerone e Tony Paul, si riferivano alla fresa che hanno utilizzato la scorsa notte i Vigili del Fuoco insieme alla squadra valanghe del comando per aprire le strade bloccate dalla neve nella frazione di Ornella di Livinallongo. La zona era rimasta, come sapete, isolata a causa del maltempo, con precipitazioni nevose accompagnate da forte vento, e ci sono altre zone isolate e non sono poche. Un'ultima velocissima battuta invece riguarda la politica, ma teniamo comunque queste immagini di sottofondo. Domani una giornata... Sono impressionante, perché ricordiamolo, cioè, non è normale che faccia 2 metri, 2 metri e mezzo di neve in alcune aree, poi un po' bagnata. Questa è la zona di Danta di Cadore. Quindi io conosco bene le aree di Danta, conosco bene le aree di Livinallongo, chiaramente sono aree dove c'è un impatto dell'uomo, c'è una demografia molto molto bassa, ma vi sono delle persone che abitano quel territorio da centinaia di anni, che sanno affrontare fenomeni molto forti, ma questi sono fenomeni che vanno oltre, diciamo, alle considerazioni precedenti. Veramente occorre intervenire nei confronti di politiche che guardano il futuro dell'esistenza dell'uomo e della natura, del confronto natura-uomo, cercando di comprendere che sono frutto del cambiamento climatico, di che una gran parte di questo cambiamento è colpa dell'uomo. Quindi è anche un fattore di nuova economia circolare, economia green, su cui interverremo soprattutto con il recovery plan. Ecco, una cosa che le chiedo molto velocemente: domani che accade con il voto sulla riforma del MES? Perché lo sappiamo tutti, insomma, c'è questa fronda proprio all'interno del Movimento 5 Stelle e un po' si dice che il governo potrebbe essere in bilico. Che succede domani?
non c'è nessun governo in bilico, credo che noi come movimento stiamo ricompattando internamente, questa è una riforma del MES, non è l'adozione del MES e quindi non c'è una maggioranza in Parlamento per l'adozione del MES, che è uno strumento vecchio del passato, anche se riformato e migliorato in questo momento. Occorre andare avanti con l'assicurazione dei depositi, con la riforma bancaria a livello europeo, questo è quello che noi chiediamo. Non è soltanto un no a prescindere, è perché noi vogliamo cambiare effettivamente l'Europa come abbiamo fatto come Movimento 5 Stelle con i Recovery Fund e Recovery Plan, che daranno al nostro paese 209 miliardi di euro di risorse che vanno spese in maniera veloce. Chi poi in qualche maniera si inventa crisi di governo, si inventa rimpasti, la gente fuori non vuole rimpasti, non vuole crisi del governo attuale, vuole che facciamo un piano di vaccinazione veloce, che interveniamo sul nostro paese cercando di porre fine a questa pandemia globale e poter rilanciare l'economia stessa. Questo è quello che il cittadino ci chiede, l'uomo e la donna che incontro ogni giorno e mi domanda: fate presto, usciamo da questa crisi economica e facciamo sì che finalmente il paese possa correre in maniera molto più veloce. Grazie allora, grazie al ministro D'Incà, grazie davvero, grazie per il suo intervento, Grazie buon lavoro. Saluti, grazie. Buon lavoro, grazie. Allora, dicevamo prima, situazioni al limite, una situazione davvero al limite è quella che sta vivendo da giorni Andreas Quinz, che è il titolare di Malgarin, quindi siamo nella zona di Misurina, che da giorni sulla sua pagina Facebook, è l'unico strumento di contatto con il mondo esterno, sta raccontando in una sorta di diario social la sua situazione, una situazione di totale isolamento, immerso nella neve, anche con diverse problematiche. Noi l'abbiamo raggiunto al telefono. Buongiorno Andreas. Buongiorno a voi. Allora, noi stiamo vedendo le immagini che lei ha postato, ecco, fra poco le vediamo, che sono davvero impressionanti, della Malga, insomma, dall'interno di quello che lei vive e sta vivendo. Ci spiega esattamente com'è la situazione in questo momento e in questi giorni? Beh, siamo in una situazione un po' di emergenza, onestamente. Questo è dovuto al fatto che ovviamente con nevicati simili la prima cosa che va in crisi è l'erogazione dell'energia elettrica. Tutta Misurina era stata isolata, ma per fortuna sono riusciti a intervenire aprendo la strada per Misurina e mettendo dei generatori in loco che forniscono energia al paese. Noi siamo un po' fuori, siamo sulla strada per il Tricimena Varedo e abbiamo un guasto anche ulteriore, che non possono intervenire perché non siamo raggiungibili, non possono intervenire se non con un elicottero quando ci sarà un tempo migliore, si spera da giovedì. Nel frattempo noi abbiamo un piccolo generatore che ci ha lasciato anche questo e quindi siamo senza energia elettrica. Il problema vero è mantenere funzionali i congelatori dove abbiamo la merce. E come fate? Ci scaldiamo con un po' di legna, sono qui da solo in realtà, è un plurale maiestatis. E attendiamo i soccorsi che significano per noi portarci la corrente elettrica in primis. Non temiamo per la nostra vita, non temo per la mia vita, ma per l'attività economica sicuramente. Poi abbiamo un carico di neve sui tetti che va assolutamente rimosso, ma questo lo potremo fare quando avremo la strada aperta per poter... si è mosso un po' tutto l'apparato di soccorso, dal comune alla protezione civile ai carabinieri con il soccorso alpino. Noi abbiamo solo bisogno in questo momento che ci aprano strada e ci portino quantomeno un generatore alternativo. Quindi lei da quanti giorni è in questa situazione? Beh, sono 4 giorni quasi ormai, no, sono 3 giorni. Sono salito con un mezzo cingolato che abbiamo per quando c'era ancora 1 metro di neve e basta, per proprio continuare ad alimentare con la corrente la malga.
però il generatore ci ha mollato. Io in questo momento sono teoricamente bloccato dentro, perché il mezzo cingolato non può farcela a uscire con questa neve che c'è adesso, e non abbandonerei comunque la nave anche se sta affondando. Lei dice quindi che anche se dovessero arrivare a spianare la strada rimarrebbe lì, è questo che sta dicendo, perché non può mollare, diciamo, tutte le scorte che ha in malga? Per forza, dobbiamo presidiare comunque il locale, l'edificio, e attendere che con l'apertura della strada arrivino le forze per poter liberare dalla neve una parte della neve del tetto, in modo che non ci sia rischio crolli. Ecco, lei immagino... Sicuramente sì. non mi allontanerò da qui. Questo voglio capire questo, lei ci diceva è comunque in contatto, immagino, con le autorità, immagino, per capire anche com'è la situazione. Cosa le hanno detto per quanto riguarda la liberazione della strada? Le hanno dato una tempistica? Ma abbiamo adesso dei privati che stanno intervenendo, ci stanno raggiungendo, cominceranno ad operare in giornata, e la tempistica purtroppo si spera che per domani mattina di essere raggiungibile, insomma. Ricordo che il mio problema comunque è quello dell'energia elettrica, con questo maledetto generatore che purtroppo mi ha abbandonato. Quindi lei è senza corrente, Esatto. e non ha nessuna possibilità quindi di poter, se non appunto comunicare col telefono oppure con la rete internet funziona, speriamo, perché lei... No, ho l'appoggio di un telefonino, non è... Ah, ok. Che tra l'altro prende poco qui, però giusto il minimo, almeno deviare le chiamate sul telefono fisso e mandare qualche messaggino ogni tanto, perché la linea è proprio scarsa. Senta, questo è a livello concreto, però chiaramente la domanda gliela faccio anche a livello umano. Come si vive in questa situazione? La gente di montagna magari qualcosa ha un carattere molto particolare, lei poi immagino che in quella situazione si sappia comportare meglio di qualcuno che magari non vive in quelle zone, però isolati con un... muro abbacinante di fronte, da soli, come si vive, come sta vivendo questa situazione, quali sono le sue sensazioni? Immagino che sia molto molto difficile. Relativamente sono molto tranquillo, non ho pressione di dover correre ai ripari, devo aspettare che finisca la nevicata e poi pian piano comunque in qualche modo riusciremo a saltarne fuori. D'altro canto sì, avremo bisogno di forza lavoro dopo per poter liberare, come dicevo, il tetto, per poter permettere l'accesso ai clienti, perché siamo un ristorante che aveva tentato di aprire per il ponte di Sant'Ambrogio. Peraltro, ecco, si aggiunge a un'altra emergenza, quella poi del Covid, insomma. Senza dubbio, già quindi... un anno molto difficile per noi ristoratori, in particolare per noi periferici che non possiamo certo ricorrere al takeaway o al delivery, che non avrebbe senso partendo da mezz'ora di strada dal Cortile d'Ampezzo. Quindi per noi è un duro colpo quello delle limitazioni, comprendiamo solamente in parte, però ci adeguiamo a tutto per quello spirito di montagna che abbiamo. Così. Senta, signor Andreas, noi continueremo a seguire anche, lei continui a raccontare su Facebook quello che accade e sì, certamente... che dura la batteria del telefonino, che non è immagino, non è perché
Allora cerchiamo ovviamente di continuare a seguirla, di sentirci per capire come si evolve la situazione, appunto perché la situazione è molto difficile. Speriamo che domani ci possano essere buone notizie, casomai ci potremo anche risentire. Nel frattempo un in bocca al lupo ovviamente, si faccia forza, insomma, è un augurio di tutti noi, di tutti quanti. La ringrazio anche da parte anche per gli altri. Allora, grazie ad Andreas Quinz che ci ha raccontato questa situazione davvero al limite, che è una situazione però che stanno vivendo anche altre zone, quello dell'isolamento, questa in particolare davvero perché si trova ad essere isolato da solo all'interno di una malga in attesa che poi venga liberato da quel muro di neve davvero impressionante, fa pensare a dei film davvero con questo senso di isolamento che possiamo comprendere, ma fino a un certo punto, se non ci si trova in quelle situazioni. Allora, adesso dovremmo avere in collegamento, e quindi restiamo nella zona della montagna, fra pochissimo il presidente della provincia di Belluno, Roberto Padrin, e quindi possiamo anche fare un monitoraggio e se ci sono anche delle notizie di servizio che possiamo dare a voi telespettatori nel frattempo. Ci stiamo per collegare con lui. Dicevo prima che avremo anche fra poco, fra una decina di minuti, il nostro Filippo Fois, che intanto ci manda delle immagini perché prima ricordava il Ministro per i rapporti col Parlamento. Ecco, queste sono le immagini, questa è Piazza San Marco questa mattina, quindi l'acqua alta che c'è. Ricordava il Ministro per i rapporti col Parlamento che il Mose ha funzionato in questi giorni, insomma è servito per salvare Venezia dall'acqua alta, però con una marea di 125 centimetri come quella prevista per stamane il Mose non è entrato in funzione e quindi comunque l'area marciana, la zona di Piazza San Marco, come vedete è sott'acqua, è allagata, e c'è stato un post polemico che fra poco vi leggo del presidente dell'associazione dei negozianti di San Marco appunto sulla mancata attivazione del Mose. Come dire, Venezia non è solo, Venezia è anche San Marco, è anche e soprattutto San Marco, e quindi questo accade nella giornata di oggi. Vi faccio leggere fra pochissimo, ecco, questa è la situazione di Piazza San Marco, ma ci collegheremo fra poco con il nostro Filippo Fois. Cerco un attimo la dichiarazione di Vernier, che è il responsabile, presidente dell'associazione dei negozianti di San Marco. Oggi, domani e giovedì previsti 3 picchi di marea sopra i 115, per precisione 125, 120 e 115, tradotto 40 cm, a scendere sotto le procuratie vecchie. Tempo da lupi. Le priorità non sono i cittadini, le priorità non è la salvaguardia della Basilica di San Marco, di tutto il centro storico. Buona festa dell'Immacolata. Queste sono le parole polemiche di Claudio Vernier. Vediamo se abbiamo il presidente della provincia di Belluno, Roberto Padrin. Chiedo alla regia, no, non ancora. Allora, adesso in questo momento vi potrei parlare torniamo sulla zona trevigiana. Ieri abbiamo raccontato diverse situazioni in attesa di capire com'è la situazione del Livenza, che è quella che preoccupa di più a livello di innalzamento dei fiumi. La paura sul Piave è passata, sta passando, ma comunque monitoreremo nei nostri telegiornali quello che accade nella zona del Piave. Comunque c'è stato l'allagamento della zona golenale, l'abbiamo raccontato, con le case sott'acqua, e poi nel Vittoriese il disastro in uno dei siti turistici più noti, non solo della Marca, cioè le grotte del Caglieron. Allora facciamo vedere il servizio di Lucio Zanato proprio sulle grotte del Caglieron, con chi gestisce questa zona, che dice non si riapre sicuramente fino a primavera. Allora vediamo il servizio di Lucio Zanato. Stiamo andando alle grotte del Caglieron. Per la strada alternativa attualmente. Perché l'altra è chiusa? Perché l'altra è chiusa, la provinciale è chiusa. Dobbiamo usare il fuoristrada del sindaco di Fregona per raggiungere le grotte del Caglieron. E il percorso è quello praticato in genere dagli appassionati di mountain bike, è decisamente impegnativo, ma l'unico che ci porta ai cancelli chiusi del percorso. Col permesso del primo cittadino arriviamo dove la furia delle acque ha letteralmente divelto parte del percorso, con questi risultati.
Danni ingenti per una delle attrattive turistiche dell'Alta Marca e purtroppo non gli unici per Fregona. Abbiamo una frana in località Ciser di notevoli dimensioni. Di quanti metri cubi? Guardi, non glielo so dire, tanti. Devastazione il risultato, secondo il sindaco, dell'abbandono della montagna. Vengono anche lasciate crescere piante di alto fusto che creano alla fine problemi sulle rive del territorio e quindi col peso, e quindi quei problemi una volta non c'erano. Un danno non solo geologico ma anche economico per chi vive del turismo montano o, come in questo caso, del percorso tra acqua e grotte. Oggi avevamo il ristorante pieno, però col discorso degli eventi che sono successi, comunque noi lavoriamo tanto anche con Cadore, con l'Alparo, con la zona là, hanno disdetto tutti. I danni sono ingenti oltre che al parco, anche al territorio dal punto di vista turistico, perciò noi faremo il possibile affiancando l'amministrazione perché il parco possa riaprire il prima possibile e comunque non oltre l'inizio della primavera prossima. Il Presidente ha già annunciato lo stato di calamità naturale e penso che questa sia veramente una calamità naturale. Si deve ricordare anche del Caglierone e del Cansiglio? Beh, mi auguro di sì. Allora, questo a Fregona, nel Vitoriese. Nel frattempo ci ha raggiunto il presidente della provincia di Belluno, nonché sindaco di Longarone, Roberto Padrin. Buongiorno. Buongiorno a voi. Allora l'immagine simbolo di questi giorni, una delle immagini simbolo di questi giorni è lei che ferma le macchine dei vacanzieri che venivano su domenica. Le posso chiedere, e spero che sia così, che questa situazione, almeno questa situazione sia è cambiata, oppure c'è ancora questo problema? Perché sarebbe incredibile. Guardi, vediamo un po' il numero di macchine che questa sera scenderanno dal Cadore per capire se sono stato convincente o meno. Devo dire che di fronte ad alcuni automobilisti sono rimasto veramente esterrefatto, ho cercato di far comprendere loro che veramente sarebbe stato un pericolo per loro e per chi in quei momenti stava facendo e stava cercando di aiutare, di soccorrere, di togliere frane, eccetera, eccetera. Ma credetemi, in alcuni casi proprio non c'è stato assolutamente niente da fare. Invece alcune famiglie trevigiane, devo dire la verità, sono riuscito a convincerle e sono tornate indietro. Ma cosa le dicevano? Perché questa è la cosa che mi incuriosisce. Ma cosa volete che vi dica? Beh, alcuni mi hanno detto, io sulla parola, che andavano a trovare un parente, che dovevano riaprire la casa, la seconda casa che avevano, altrimenti volevano verificare che non ci fossero stati danni. Qualcuno non ha motivato, quindi si capisce che andava su per trascorrere alcuni giorni di vacanza, ma io devo dire, io posso capire, nel senso che è chiaro, in un momento così difficile c'è questo ponte dell'Immacolata, era un'occasione un po' per evadere dalle città, eccetera, eccetera, quindi raggiungere la montagna. Io comprendo, ma non posso comprendere perché oggi veramente di fronte a social, televisioni, giornali, radio, cioè l'informazione è talmente tanta e tutti avevano messo un'allerta rossa. Vuol dire che la gente non vuol capire. Io mi sono sentito anche via messaggio anche con il nostro presidente Zaia e anche lui dice che la gente non ha limiti, non c'è, non si riesce a capire. Quindi spero che possa un po' servire da lezione. Dopo, alla fine, sai, i problemi in questo momento sono talmente tanti e che è difficile anche veramente andare avanti, però insomma abbiamo la forza e dobbiamo fare di tutto per far cercare di capire alla gente che deve comportarsi in un certo modo. Non so se ha visto prima, noi avevamo in collegamento telefonico Andreas Quinz, che è il titolare della Malgarin su a Misurina, che è completamente bloccato dalla neve da giorni. Cosa possiamo dire al signor Andreas, che lui sta aspettando di capire come fare per poter liberare quella strada? Io so che c'è un impegno da parte di tutti, sono fuori veramente operai di ANAS, di Veneto Strade, c'è operai di comuni, c'è uno stuolo di persone veramente ingente. È chiaro che ci sono alcuni problemi. Io questa mattina sono andato a vedere la frana della Val di Zoldo, della 251, veramente impressionante, di fronte alla strada che è stata praticamente portata via. E ieri, parlando con Veneto Strade, parlavano di 20 giorni per riaprirla e sistemare. Devo dire che è un intervento perché lì c'è uno strapiombo che scende sul Maè e quindi la vedo anche come intervento molto complesso dal punto di vista tecnico. Dopo io non ho competenze del genere, ma devo dire che se riescono in 20 giorni sono davvero bravissimi. Per quanto riguarda Misurina, come altri posti, purtroppo ci sono situazioni di isolamento per i quali tutti adesso stanno cercando di provvedere con interventi con tutti i mezzi possibili. Io mi auguro che si possa anche
per lui risolvere nel più breve tempo possibile questa situazione di disagio. Qual è la cosa che la preoccupa di più in questo momento della zona del Bellunese? Ma a me quello che preoccupa si parla di sti cambiamenti climatici, non so, ieri tempestava qui vicino a Belluno, cioè è il 6 di dicembre, voi capite che è qualcosa di anomalo, cioè questa perturbazione praticamente è stata tutta una serie di temporali che di solito ci sono nel periodo estivo, sicuramente non in quello invernale, quindi sta mutando il clima, l'ambiente, quindi secondo me dobbiamo prepararci veramente a situazioni di estremo disagio anche in futuro. Ne parlavo un po' col sindaco della Val di Zoldo, confrontandomi un po' con lui, col sindaco di Belluno. Ho paura che anche noi sindaci dovremmo utilizzare le risorse di investimento per cercare veramente di proteggere il nostro territorio. Quindi magari ci sarà meno spazio per l'impiantistica, non so, sportiva, per quelli che sono magari degli interventi su delle cose che comunque fanno parte della vita quotidiana a cui non dobbiamo assolutamente rinunciare, ma è chiaro che la salvaguardia e la tutela della salute delle persone, ecco, queste sono proprio le immagini dove ero questa mattina, la salvaguardia e la tutela delle persone diventa la priorità assoluta, quindi se ci sono delle risorse da utilizzare bisognerà metterle lì, e questo è fuori discussione, ripeto, questa è l'ennesima riprova. Io ho dichiarato che per alcuni aspetti ci troviamo a qualcosa che è peggio di Vaia, perché frane, smottamenti, allagamenti nelle case, tipo, non so, in Alpago, nel Feltrino, anche nel mio comune di Longarone, cose che con Vaia non si erano assolutamente verificate. Con Vaia c'era il Piave che era a livelli mai visti, però questa volta devo dire, secondo me, gli interventi che sono stati fatti di arginatura e di protezione di grandi corsi d'acqua hanno tenuto bene, mentre per quanto riguarda i piccoli torrenti, quelli ovviamente hanno avuto sfogo, perché quando arriva tanta pioggia in così poco tempo le conseguenze sono, ho visto prima il servizio su Fregona, le grotte del Caglieron, che è un posto straordinariamente bello e veramente piange il cuore vederlo in quelle condizioni, ma purtroppo ce ne sono tantissimi altri. E credetemi, anche fare interventi di prevenzione non è facile, c'è bisogno di risorse. Adesso io ieri mi sono sentito anche col ministro D'Incà per cercare di capire anche già come il governo possa. Lo avevamo in riuscire collegamento a fare... poco fa, proprio all'inizio della diretta, ha detto che insomma, cercherà di velocizzare le pratiche, questo è un po' il concetto. Infatti io parlavo con lui per cercare di capire se si riusciva, non so, intanto a quantificare il danno e trovare subito delle forme di risorse che possono essere utilizzate come somma urgenza, perché altrimenti anche qua la burocrazia poi diventa un problema insormontabile. L'ultima cosa che le chiedo, ha qualche indicazione di servizio da dare ai telespettatori di quella zona, evidentemente? Ma devo dire che per quanto riguarda le strade, buona parte, insomma, anzi è percorribile. Ci sono delle situazioni di frane che incombono su centri abitati tipo Cibiana, Valle di Cadore, oltre sempre a Gosaldo e altri comuni, ma diciamo che per quanto riguarda la mobilità la situazione è abbastanza sotto controllo. È chiaro che adesso sta continuando a piovere, c'è neve in montagna, insomma, a chi deve muoversi chiedo sempre di stare a casa, mi raccomando, ma su quello penso che ormai l'abbiano capita. Per quanto riguarda invece altre situazioni, ripeto, tutti stanno lavorando per cercare di uscirne. Se poi, e questo sarà un altro problema, la temperatura si abbasserà e ghiaccerà di notte, dovremo affrontare un'altra situazione di grandissimo disagio, perché a quel punto lì anche gli interventi di sistemazione diventerebbero molto difficili. Certo, abbiamo visto appena adesso proprio il crollo del ponte a Gosaldo. Grazie al Presidente della Provincia Roberto Padrin, grazie a voi, grazie. Buon lavoro. Allora noi andiamo in pubblicità, poi dovremmo anche collegarci, credo, con Venezia. Allora pubblicità, poi facciamo anche un report sul Vicentino. Rieccoci in diretta, ancora per parlare del maltempo, dell'allerta maltempo. Abbiamo parlato fino a poco fa della montagna, torneremo a parlare della montagna fra poco, ma vediamo com'è la situazione invece dei fiumi. Allora, come vi abbiamo raccontato all'inizio, quello che preoccupa di più è il Livenza, e allora siamo proprio sul Livenza. A Meduna c'è il nostro Lucio Zanato. Allora facci un report della situazione, Lucio. Siamo in pubblicità, appena finita la pubblicità partiamo. Non so se mi sente. Lucio? Forse se piove. Lucio?
Vedo l'acqua dell'Ivenza, ecco, probabilmente c'era qualche problema tecnico, ma fra poco allora restiamo con lui perché credo che si tratti solo di pochi secondi. Allora, nell'attesa di Lucio, ma già lo scenario faceva capire come la situazione è davvero al limite, il assessore regionale Bottaccin, che è in giro un po' per tutto il Veneto in queste ore, non si è mai fermato credo da giorni, fa un report molto veloce sulla situazione di Torri di Quartesolo. L'abbiamo raccontato ieri con la nostra Gabriella Basso, del quartiere sott'acqua, il quartiere Pini, coinvolti negli allagamenti in questo momento, insomma 22 ettari di zona, il 60% della superficie del quartiere e 150 edifici. Sono ospitati in questo momento presso strutture alberghiere 7 nuclei familiari con 19 persone, 2 nuclei familiari con 5 persone. Hanno fatto richiesta di ricevere i pasti a domicilio. Questa è la situazione a Torri di Quartesolo con la situazione del Tesina, situazione preoccupante che preoccupa anche, questo non occorre, che preoccupa anche nel Padovano. Ditemi però se c'è Lucio Zanato perché era proprio lì. Allora, vediamo se riesco a osservare le parole del, eccolo qui, situazione di Padova, eccolo qui. Allora, con le immagini, le parole di Vincenzo Gottardo, che è il delegato provinciale della Protezione Civile in provincia di Padova, quindi ci spostiamo da Torre di Quartesolo alla provincia di Padova, da Trambacche di Veggiano, dove confluisce il Tesina nel Bacchiglione. Questa è la situazione, adesso ve lo faccio sentire, Vincenzo Gottardo, e poi andiamo da Lucio. Allora, sentiamo cosa dice Gottardo, siamo quindi nel Padovano. Lo faccio risentire. È appena terminato un sopralluogo qui a Trambacche, in comune di Veggiano, insieme ai volontari del gruppo comunale di protezione civile per monitorare l'innalzamento delle acque sul Bacchiglione e sul Tesina. La situazione per il momento non sembra destare particolare attenzione, anche se comunque è una situazione che stiamo monitorando ora per ora. I volontari sono fuori qui nel distretto Padova Nord-Est, ci sono circa una trentina di volontari che sono operative in questo territorio, che lo saranno fino a questa sera. Noi stiamo monitorando gli argini anche per dare sicurezza alla popolazione e alle persone che qui abitano. Queste le parole allora di Gottardo, quindi dal Padovano torniamo allora a Meduna di Livenza, il nostro Lucio Zanato, per capire com'è la situazione del fiume che preoccupa di più in queste ore. Lucio. No, adesso qualche lancia, no. Lucio, mi senti? Allora, siamo in collegamento da Meduna di Livenza. Buongiorno ai telespettatori di Antena 3, qui piove a dirotto. Allora, intanto facciamo un po' il punto della situazione. Per quanto riguarda la zona dell'ovest della Marca Trevigiana, per quanto riguarda il Sile, abbiamo visto che si è innalzato un po' il livello, e parlando col Consorzio Piave, qualche problema, se va avanti a piovere così nelle prossime ore, potrebbe esserci verso la zona del Basso Sile, quindi potremmo dire la zona verso Monastiere, Roncade, il Vaglio, tanto per intenderci i canali minori che sono legati al Sile. Poi siamo passati sul ponte di Piave, la Golena è ancora piena, ma in questo momento sta calando per quanto riguarda il livello del Piave. In effetti il Piave che desta meno problemi. Il vero problema, il vero sorvegliato speciale, ed è per quello che siamo con il sindaco Arnaldo Pitton qui a Meduna di Livenza, il vero problema che nasce è il Livenza. Allora sindaco, che situazione è in questo momento? Ma visto che parlava di nascite, il bambino è nato, nel senso che la piena è stata ancora un po' di ore fa, 7,37 m, quindi un livello considerevole. Sta per fortuna leggermente calando, piano, ma sta calando. Ecco, noi siamo nella zona dove abbiamo fatto il servizio ieri, però vediamo che la casa che prima che avevamo ripreso purtroppo è allagata,
Di quanta acqua stiamo parlando mediamente dentro le case, dentro Ingolena? Con questo livello qua parliamo che le abitazioni al primo piano hanno dai 60 agli 80 centimetri sicuramente. Ecco, ci sono le abitazioni lì in fondo, delle persone, degli irriducibili, li abbiamo chiamati noi, della Golena. Loro invece che condizioni sono, come stanno, che contatti avete? Allora, finché, perché purtroppo sono anche senza energia elettrica da diverse ore, quindi finché il telefonino aveva la batteria li ho potuti sentire. Hanno portato su animali, galli, cani, gatti, tutto, da là non si muovono perché è la loro casa, la loro vita, e questa situazione l'hanno vissuta diverse volte, quindi hanno anche temperati, diciamo, se vogliamo dire, ecco. Però questo ci crea anche un po' di ansia e preoccupazione. Sì, tanto è vero che voi ogni tanto andate a verificare, magari col gommone, perché obiettivamente proprio dispersi in mezzo all'acqua non va bene. Certo, ieri avevamo qua anche i vigili del fuoco che con la mia chiamata, e poi ecco, purtroppo loro hanno deciso di rinunciare a questo, vogliono stare nella sua abitazione e così sia, insomma ci auguriamo che le cose vanno per bene e che appunto l'acqua si abbassi. Ecco, invece parliamo di questa situazione nel 2021. È possibile che si debba sempre avere questa apprensione quando esistono vasche d'espansione, quando esiste un sistema idrogeologico che insomma andrebbe pensato per queste emergenze? Guardi, la situazione è cambiata da diversi anni e questo se lo capisce, si percepisce solamente dal mese che siamo a dicembre, e all'inizio di queste piogge c'era addirittura il temporale, cosa che solitamente è a ottobre, e quindi il clima si è spostato e cambiato. Abbiamo questi nubifragi terribili che in poche ore portano giù massa di acqua terribile, più il sirocco e quindi in montagna la neve, e questo crea questi. Bisogna cercare di lavorarci in maniera seria e pensare al nostro territorio con una visione anche, se vogliamo dire, più ecologica. Senta, però c'è qualcuno che appunto ha anche fatto polemica sui giornali dicendo che non è stato fatto nulla. Beh, guardi, quelli che sono davanti alla TV col telecomando, col culo al caldo, dico che non è che possiamo fare un'ordinanza a Gesù Cristo e che ci mandi meno pioggia, eccetera. E credo che la Regione stia facendo anche un ottimo lavoro, anzi colgo l'occasione anche per ringraziare anche il Genio Civile, perché hanno stanziato proprio alcuni giorni fa 600.000 euro per il rifacimento di una parte di questo argine tratto di via Roma, che è ancora, diciamo, un po' strutturalmente debole, e quindi i lavori fatti in questi anni hanno permesso anche di appunto arrivare a un punto che siamo con l'animo un pochettino più tranquillo, anche se no vuol dire che ci sia risolto tutto. Ecco, intanto volevo dare due dati per quanto riguarda il Consorzio Piave. A ore 12 ci comunica il Presidente Amedeo Giannolimetto, piovuti circa 10-15 mm sull'intero comprensorio del Consorzio Piave. A Venale e Monticano in modesto aumento, ma ben al di sotto delle soglie, casse ancora vuote, per ora insomma in quella zona nulla da segnalare, ma ricordiamo il Sile ha alzato il suo livello e potrebbe esserci qualche problema, ma lo diremo nel pomeriggio monitorando la situazione, i corsi d'acqua minori. Però torniamo qui a Meduna, voi siete, diciamo così, la sentinella, perché quando cominciate ad avere problemi voi, poi di conseguenza c'è la Motta che ha anche la confluenza con il Monticano, insomma il sistema idrogeologico è diventato importante ma soprattutto estremamente delicato. Sì, il Livenza è una massa d'acqua importante, qua poco più avanti a Tremeacque si incrocia col fiume Meduna, giù a Motta abbiamo il Monticano, e quindi lei immagini che massa di acqua viene giù. Poi dalla montagna la diga di Ravedis fa, diciamo, da bacino di contenimento, e questo negli ultimi 10 anni francamente si è visto. Poi da là è da capire se c'è la possibilità di aprire prima il flusso d'acqua in maniera tale da cercare di tenere il livello più basso. Ecco, questo credo che sia la linea che si potrebbe eventualmente aggiungere per risolvere un pochettino il problema. Ecco appunto, lei ieri ha dato un cenno polemico dicendo che si poteva aprire un po' prima e quindi essere un po' più, diciamo, preparati all'ondata di piena. Sì, ecco, i dati che mi hanno dato mi dicevano che appunto c'è stato un ritardo di alcune ore nelle aperture, però ripeto, è una notizia data così. Se fosse così, ecco, dico, bisogna
prestare attenzione e aprire prima, così il flusso d'acqua arriva meno in massa e meno violentemente come ha fatto in questo momento qua, se è così. Ecco, poi Benissimo. noi ieri avevamo fatto un giro andando verso le grotte del Caglierone. Sì, Nicola, ti sento, dopo ti chiederò anche se hai qualche domanda in particolare, ma volevo dire, ultima cosa, Pra dei Gai. Pradigai c'è un progetto, mi pare che la regione abbia stanziato oltre 60 milioni di euro, un bacino di contenimento in maniera tale che fa anche questo da ritardo, c'è una massa di acqua importante, adesso lo fa in maniera naturale, no? Poi verrebbe un po' gestito, chiamiamolo se vogliamo un sistema Mose, ecco, alla lontana. Ecco, questo qua, se verrebbe ultimato, molto probabilmente aiuterebbe un pochettino anche questo. Nicola, benissimo, grazie. Allora, grazie a Lucio Zanato. Poi magari ci ricolleghiamo in un'altra zona, ok? Nel frattempo vorrei andare da Filippo Fois a Venezia. Grazie, allora, grazie anche al sindaco di Meduna di Livenza che ci ha fatto proprio il quadro della situazione. Allora adesso, fra qualche istante, andiamo a Venezia dal nostro Filippo Fois per capire se si alza o no il Mose, perché abbiamo notizie contrastanti che ci stanno arrivando. Forse si alza fra poco perché c'è una previsione di 135, quindi andrebbe oltre il limite, la condizio sine qua non per alzare le paratoie del Mose. Io lo vedo. Allora Filippo Fois, che si alzi o non si alzi, ormai adesso la piazza San Marco comunque è allagata. Filippo. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai nostri telespettatori. Che si alzi o non si alzi, per ora la piazza è allagata, stavo dicendo la spiaggia perché sembra di essere al mare. Qua siamo con Claudio Vernier, che è il presidente dell'associazione di Piazza San Marco. Come vedete da queste immagini la piazza è completamente allagata. Devo dire che quando siamo arrivati qui circa una mezz'oretta fa la parte centrale era ancora all'asciutto. Qui l'acqua non arriva direttamente dal canale, arriva dai tombini. Fino a poco fa si vedevano i tombini che continuavano a buttare fuori acqua, adesso l'acqua è talmente alta che non si vede più dove sono. Vernier, lei aveva già detto che forse era il caso di preallertarsi col Mose, visto che comunque eravamo sui 125 centimetri come previsione. Sì, non reputare i 125 centimetri una marea eccezionale lascia quantomeno perplessi, soprattutto con queste condizioni meteo, sapendo che nei prossimi 3 giorni ci sarà vento e marea alta e soprattutto anche pensando al weekend che abbiamo appena passato. È stata una decisione quantomeno opinabile, il Mose è stato costruito per essere utilizzato sopra i 110 insieme a tutta una serie di opere complementari che ahimè non sono state neanche malapena approntate per quel che riguarda perlomeno la piazza San Marco, quindi ci troviamo in una situazione veramente drammatica. 135 centimetri per i tanti che vivono nei primi piani, nei piani terra delle case veneziane, della Venezia insulare, più del 50% della città andrà sotto acqua. Qua in piazza per 135 centimetri significa avere circa 50 centimetri di acqua, quindi l'acqua al ginocchio. Ecco, tra l'altro ricordiamo, come ci stava sottolineando Vernier, che il Mose si è alzato per 48 ore consecutive durante questo fine settimana, in cui erano previste però delle punte massime più alte, appunto 130, che al momento è la misura oltre la quale si alzano le paratie. Stamattina sono suonate le sirene, una sirena con 2 segnali sonori, che vuol dire 120 centimetri. Poco fa invece sono risuonate con 3 segnali sonori, per cui 130 già la previsione era vista al rialzo, abbiamo detto 135 e stiamo assistendo con una certa preoccupazione a vedere se si ferma o meno. Sì, possiamo solo sperare. Da quello che ho capito e ho letto non c'è la possibilità di alzarlo ora. E quindi dobbiamo solo sperare che questo errore che è stato fatto non sia più grave di quello che sarà. Quindi 135 centimetri è tanto, creerà grandissimi danni, soprattutto alla Basilica di San Marco, e quindi niente, dobbiamo solo alzare, sperare, continuare a fare quello che abbiamo sempre fatto prima del Mose: alzare, pulire e cercare di sanificare. E tirare nuovamente fuori gli stivali, come abbiamo fatto anche noi oggi, come si faceva ai vecchi tempi. Proprio l'altro giorno hanno detto oramai l'acqua alta è risolta a Venezia dopo questo fine settimana, invece vediamo che l'allarme c'è sempre. Il sistema Mose è un sistema sperimentale che è stato costruito con una progettazione che pensava che dovesse essere alzato solo
raramente, solo nei casi eccezionali. Negli ultimi anni si è passati da poche volte sopra il 1,10 m a più di 30 volte lo scorso anno, quindi è veramente una situazione in peggioramento. Il cambiamento climatico lo abbiamo visto, in questo weekend ha colpito tutto il nord Italia, ma l'Italia stessa in tante altre zone, e quindi bisogna capire se questo sistema, che può funzionare, è quello più giusto, più lungimirante, quello che ci traghetterà verso un futuro sereno. Ecco, nella classifica delle acque alte, sopra il 1,40 m viene considerata acqua alta eccezionale. L'anno scorso ci ha un po' scompaginato questo modo di vedere le cose, perché ce ne sono state credo 4 o 5 nell'arco di poche settimane sopra il 1,40 m. Speriamo che non sia questa la volta. Noi abbiamo già avuto delle acque alte che fortunatamente non abbiamo sentito grazie al Mose, questa vedremo come andrà a finire. Tra l'altro la vedete la Basilica di San Marco che prima citava Claudio Vernier, ancora una volta sott'acqua, e sappiamo che i danni sono spesso provocati, non sono visibili immediatamente, perché è la salsedine poi che provoca i danni ai marmi, perché l'acqua poi sappiamo che dopo qualche ora si ritira, però lascia il sale e quello alla lunga può fare veramente molto male. Io prima di lasciarci vorrei fare un'ultima battuta su questo Natale che sta vivendo Venezia, un Natale inedito, perché ovviamente oggi chiaramente non c'è praticamente nessuno in giro, ma insomma è un Natale di austerità, per così dire. È un anno di austerità, il Natale sta arrivando nel suo momento forse peggiore, le persone hanno un po' paura ma hanno anche tanta voglia di uscire, di fare shopping, di avere una vita normale. Devo dire che la città è bellissima da vedere, da visitare, le luminarie di Natale sono state comunque messe, l'albero, i negozi oggi in realtà sono aperti, quindi al di là di questa situazione che abbiamo qua in piazza la città è fruibile, anzi invito le persone che avevano in programma la gitarella a Venezia a venire, perché comunque ne vale la pena. Direi l'acqua alle 3:15 significa che sulle 5 si può camminare serenamente per gran parte della città. Ecco, è un disagio enorme, secondo me andranno fatti capire perché sia successo questa situazione incresciosa e dannosa, però appunto la città è assolutamente fruibile. Ecco, ricordiamolo ancora una volta che l'acqua alta è un fenomeno temporaneo che dura qualche ora, generalmente solamente nei casi più gravi, ecco, non è successo, per cui insomma per le prossime ore contiamo comunque. Abbiamo visto, Filippo, e poi ti lascio, una città che potrà essere percorsa nuovamente senza stivali. Abbiamo visto l'immagine anche dell'albero di Natale in piazza San Marco. Velocissimo alla Verniere, se puoi chiedere che voto dà, perché ci sono state parecchie polemiche, che voto dà a quell'albero? Che voto dà l'albero di Natale? Che tra l'altro è un po' di fronte alla sua attività. Ma ricorda un albero di Natale, sicuramente è un'installazione luminosa molto interessante, fatta da un artista di fama internazionale che sta avendo un enorme successo a livello internazionale, viene fotografato, è sui media e quant'altro, quindi da questo punto di vista sarà sicuramente molto utile per la ripartenza di Venezia a partire dalla prossima primavera, quindi speriamo a Covid contenuto se non finito. E capisco le perplessità di tanti che forse soprattutto in questo momento così complicato avrebbero voluto qualcosa di più tradizionale, un più caldo, più per le famiglie. Quindi sì, l'albero è qualcosa del Natale, però devo dire che è la città che è calda, lo spirito natalizio si respira ovunque, a Rialto, in piazza, in via 22 marzo. Io direi che l'albero a me piace personalmente, poi de gustibus, per carità. Sì, certo, in effetti c'è stato un dibattito abbastanza senso unico, dobbiamo dire. L'ultima cosa che ti chiedo, Filippo, Filippo, l'ultima cosa che ti chiedo sulla Mose, che ultime notizie abbiamo? Cioè, si alza o non si alza? Ma per quello che ne sappiamo noi, se si alza o non si alza, mi chiedono da studio, io credo di no, perché oramai diciamo la frittata è fatta, nel senso che l'acqua è già salita e ci vuole parecchio poi per mettere in moto un movimento che è complesso, può darsi che tra poco vedremo l'acqua che scende, per cui non credo che, certo poi bisogna vedere poi anche le previsioni, però credo che ci fermeremo a 135 oramai. Speriamo.
Speriamo, ma su questo vi potremo aggiornare solamente nel prossimo. Fra poco, va bene, grazie a Filippo Fois, grazie anche a Vernier, grazie davvero. Allora, prima di collegarci, io so che fra poco c'è anche la pubblicità, ci sta aspettando anche un altro fronte del veneziano, quello del il fronte, diciamo, delle spiagge, del litorale devastato e divorato dalle mareggiate. Chiedo al nostro amico Alessandro Bertoni, presidente di Union Mare, di aspettare qualche secondo, è già collegato, perché volevo fare un velocissimo salto fra qualche istante con Gabriella Basso, che si sta per collegare con noi via Skype da Torri di Quartesolo. Adesso l'ho avvertita in questo istante, per cui vedremo anche com'è la situazione di Torri di Quartesolo. Nel frattempo magari riesco già a salutare Alessandro Berton. Eccolo qua, buongiorno. Buongiorno a lei e a tutti i teleascoltatori. Allora, ci sono anche delle immagini che possiamo vedere della situazione delle spiagge, in attesa di collegarci con Gabriella Basso per capire anche com'è la situazione a Torri di Quartesolo. Le cifre sono molto importanti che abbiamo letto in questi giorni di spiaggia erosa. Quanti metri cubi di sabbia se ne sono andati? Purtroppo ancora una volta siamo qui a discutere, a parlare di una notizia che ormai non fa più notizia, perché questa mareggiata, una normale, mi verrebbe dire quasi banale mareggiata di scirocco invernale, però è più che sufficiente per rimettere in ginocchio ancora il sistema turistico balneare della nostra regione e portare a galla tutte quelle che sono le fragilità di questo comparto. Parliamo di danni importanti dal punto di vista erosivo, in particolare su la pineta di Jesolo. Mi sentite? Sì, sentiamo. Stiamo vedendo le immagini con il sottofondo del vento impetuoso sulla spiaggia. Sì, vi stavo dicendo, i danni erosivi si sono manifestati in queste ore nei soliti punti, quindi la pineta di Jesolo, il comparto S1 di Eraclea, ma ancora la spiaggia di Isola Verde sottomarina. Parliamo di diverse decine di migliaia di metri cubi di sabbia erosa e soprattutto di importanti danni anche dal punto di vista della manutenzione e della pulizia per le enormi quantità di materiale spiaggiato che sono rimaste sulle nostre spiagge, che nei prossimi giorni dovranno essere affrontate per rimuoverli e per mettere le spiagge in sicurezza. Ancora una volta, come dicevo in apertura, siamo qui a parlare di qualcosa che non fa più notizia e credo che dovremmo veramente cominciare a guardare al futuro con proposte concrete e con progettualità che siano in grado finalmente di dare delle risposte a quella che, è bene ricordarla, continua ad essere la prima industria della nostra regione. Senta, e proposte concrete quali sono? Ma guardi, le proposte concrete sono quelle che stiamo avanzando da tempo. È arrivato il momento di identificare all'interno del bilancio della nostra regione un capitolo di spesa dedicato che possa essere agganciato al turismo e che debba essere vincolato alla messa in sicurezza di questo comparto, che è un comparto strategico. Non possiamo aspettare gli eventi calamitosi, dobbiamo avere delle risorse da destinare a delle progettualità forti e soprattutto, mi lasci dire, dobbiamo capire che la parte di denaro del Next Generation, di quel Recovery Fund di cui tanto si parla in queste settimane legata al Veneto, ebbene una parte importante di queste risorse dovrà essere destinata proprio alla tutela e alla salvaguardia delle imprese turistico-balneari, perché diversamente non servirà aspettare la Bolkestein, basterà che le mareggiate ci portino via le concessioni demaniali. È arrivato il momento veramente di cominciare a pensare non a degli interventi spot, e mi riferisco ai sabbiodotti, al ripascimento, ma delle opere di difesa strutturali parallele rispetto alla linea di costa, che abbiano appunto come primo obiettivo quello di mettere in sicurezza una parte fondamentale dell'economia del nostro territorio. Ha parlato con i sindaci un po' sono molto preoccupati? Ma sì, assolutamente, l'interlocuzione con gli enti locali, con i sindaci delle singole località e con la conferenza dei sindaci della costa è continuo. L'interlocuzione con Regione Veneto è altrettanto continua e proficua.
Noi in questo territorio abbiamo la fortuna di avere sempre avuto un dialogo proficuo da questo punto di vista, però è arrivato veramente il momento di passare dalle parole ai fatti e, come dicevo prima, servono delle risorse importanti. Adesso c'è questa partita del Recovery Fund, il Veneto sarà beneficiario sicuramente di una quota importante. Ebbene, dobbiamo capire che parte di questi denari dovranno essere impiegati per la tutela delle coste. Non è più possibile pensare di dover attingere a dei bilanci legati alle calamità, ma dobbiamo cominciare a capire che se il tematismo del mare rappresenta il 50% del primato turistico della nostra regione, ebbene questo primato deve essere difeso, deve essere messo in sicurezza utilizzando delle risorse che servano a salvaguardare la nostra linea di costa e tutte le attività economiche che insistono nelle spiagge della costa veneta. Grazie allora, grazie ad Alessandro Berton, davvero grazie, buon lavoro, perché questi sono momenti ovviamente difficili per una categoria intera. Grazie e buon lavoro. Grazie a voi, grazie a voi. Allora, il nostro viaggio, ci siamo spostati dalla montagna al Livenza, Venezia, poi il mare, quindi il litorale. Torniamo nella zona del Vicentino e allora è collegata con noi Gabriella Basso da Torri di Quartesolo nel quartiere allagato. Allora, Gabriella. Buongiorno da Torri di Quartesolo. Vi sto facendo vedere direttamente i primi lavori di prosciugamento perché sono iniziati questa mattina. Qua è un'abitazione dove i vigili, la protezione civile, dopo il passaggio dei vigili del fuoco che hanno verificato che non ci fossero problemi elettrici piuttosto che di fughe di gas, hanno consentito appunto alla protezione civile di iniziare i lavori di svuotamento dell'acqua di cantine, garage, seminterrati. Vedete l'acqua che sta fuoriuscendo da questa abitazione, ve la sto facendo vedere direttamente. Siamo all'interno del quartiere Pini, il quartiere appunto che è stato coperto dall'acqua per il 60%. In fondo vedete ci sono, riesco a farvi vedere, ma li raggiungo, sempre gli uomini della protezione civile che stanno caricando una pompa per poterla portare in altre abitazioni. Il quartiere è stato diviso in 11 zone dove stanno lavorando man mano appunto la protezione civile con i vigili del fuoco e sono arrivati anche da Padova, sono arrivati da altri comuni per dare una mano, perché in questo momento sta diluviando qui a Torri di Quartesolo, quindi immaginate cos'è lavorare in queste condizioni anche per loro. Ecco, guardi, facciamo vedere qua, purtroppo la gente sta tirando fuori le cose che si sono ammassate, che sono bagnate, le sta appoggiando un po' ovunque dove capita. In fondo di là, vedete, stanno pulendo un garage. La gente, nonostante il brutto tempo, il maltempo, sta continuando a svuotare garage e cantine qui a Torri di Quartesolo, al quartiere Pini. Ci sono anche famiglie che sono state evacuate, sono 7 famiglie, 7 nuclei familiari, e sono in albergo, altri hanno chiesto di poter ricevere dei pasti caldi. Insomma, diciamo che la situazione rispetto alle ore scorse è migliorata. Certo, non è la situazione di normalità, ovviamente non è ancora stata raggiunta. Ecco, quanto dovrebbe durare questa situazione secondo quanto si può prevedere? Perché è chiaro che ci vuole ancora del tempo, immagino, dalle immagini. Sì, assolutamente ci vuole ancora abbastanza tempo, tutta la giornata di oggi sicuramente per quanto riguarda i lavori di prosciugamento, mentre poi per quanto riguarda lo svuotamento dei garage, l'accatastamento delle masserizie che sono bagnate, rovinate, distrutte, ci vorrà la giornata di domani. Quindi insomma è ancora lunga per chi abita in questo quartiere, ci vuole ancora molta pazienza. Ecco, ieri nel tuo servizio ci hai mostrato anche la rabbia della gente, poi il sindaco che dice? Il sindaco continua a dire che si è trattato di un incidente, una cosa che non era prevedibile. Il Tesina era stato assolutamente tenuto sotto controllo e non aveva problemi. Insomma, la rottura della roggia Caveggiara è stata quella che non era prevedibile, dice il sindaco. Ha portato l'acqua, il Tesina, ad ammassarsi e far sì che appunto l'argine della roggia cedesse e quindi allagare il quartiere Pini, che è proprio a ridosso praticamente del Tesina stesso.
e quindi lui dice è un incidente, non poteva essere prevedibile questa cosa. Benissimo, grazie allora, grazie a Gabriella Vasso per questo tuo aggiornamento da Torri di Quartesolo, grazie davvero. Io direi, grazie e buon lavoro, direi andiamo in pubblicità e poi ancora aggiornamenti, poi parleremo anche ovviamente di Covid, ci sono gli aggiornamenti della mattina. Rieccoci allora, rieccoci in diretta. Allora, fra poco torneremo a parlare del maltempo, arriva la conferma, ma ce lo faremo dire da Filippo Fois fra poco, che il Mose non verrà alzato. Scusate un secondo. Ecco, qui do comunicazione al nostro Filippo Fois che fra poco ci ricolleghiamo, è tutto in diretta ovviamente. Quindi il Mose non verrà alzato, ma vorrei sentirlo dalla viva voce del nostro Filippo Fois fra poco. Nel frattempo cambiamo velocemente argomento e parliamo di una cosa invece che riguarda un appuntamento di questa sera, e un appuntamento che riguarda la cultura e la musica. Insomma, non c'è solo il dramma del maltempo, non c'è solo ovviamente il dramma del Covid. Siamo in collegamento con Giulia Vazzoler, buongiorno. Buongiorno Giulia, notissima pianista, insomma l'abbiamo conosciuta tante volte anche nei nostri servizi. Io ricordo, insomma, perché insomma, è stato particolarmente emozionante il concerto del 1° maggio in Piazza dei Signori, in un anno davvero particolare, insomma, alla presenza del sindaco Conte, insomma, in una piazza vuota. Ma ci parla di un appuntamento che c'è questa sera molto, molto particolare. Di cosa si tratta? Sì, allora l'appuntamento sarà questa sera alle ore 19 presso la cattedrale di Treviso, il Duomo di Treviso, congiuntamente alla Santa Messa. Si tratta di un progetto un po' particolare, è un progetto che si chiama Artisti in Chiesa, un progetto che in realtà è su base nazionale, nasce in seguito all'idea di un collega, il pianista abruzzese Gianluca Luisi, che ha lanciato un appello dopo il DPCM del 25 ottobre che sappiamo aver sospeso, chiuso insomma i teatri, i cinema, le sale da concerto. Ecco, quindi dopo questo secondo stop forzato, Gianluca Luisi ha lanciato l'idea di aprire le chiese che sono l'unico luogo rimasto aperto al pubblico, diciamo così, senza restrizioni stringenti. Io ho voluto raccogliere la sfida del collega e anche degli altri musicisti italiani che stanno portando questa iniziativa nelle chiese italiane. E ho deciso di portarla nella mia regione, in Veneto. Ecco, l'idea è quella di far sentire la nostra voce, la voce degli operatori della cultura, dell'arte, dello spettacolo, e in questo momento ci sono tanti professionisti messi in ginocchio da una crisi molto pesante del nostro settore, ma anche quella di insomma stare vicini alla cittadinanza, portare un momento musicale in una situazione in cui non c'è offerta culturale di nessun tipo, quindi un'iniziativa simile insomma a quella che abbiamo portato avanti con Fabio Sartori in occasione del 1° maggio a Treviso. La prima data sarà proprio questa sera alle ore 19 con Ilaria Gusella, soprano vicentino, e Omar Camata, un altro orgoglio trevigiano, baritono. Il programma che noi proporremo sarà un programma mariano, chiaramente oggi 8 dicembre festa dell'Immacolata, quindi sarà un omaggio alla figura della Madonna. Ringrazio di cuore insomma gli artisti che hanno deciso di collaborare con me per questo progetto. Ringrazio tutti coloro che anche hanno creduto in questo progetto, ringrazio il comune di Treviso, l'assessore alla cultura Lavinia Colonna Preti, ringrazio Fabrizio Malachin, direttore dei musei civici, grazie di cuore anche a Don Giorgio Ricoboni, il parroco del Duomo, per averci accolto, per insomma aver aperto le porte della cattedrale di Treviso a questo progetto.
E questo comunque è solo il primo di quello che speriamo essere tanti appuntamenti. Vi posso già dire che il secondo appuntamento sarà domenica 13 dicembre a Vicenza presso la Basilica di Monteberico. Quindi un connubio, voglio dire, la musica è anche spiritualità e in questo momento c'è bisogno davvero anche di questo. E soprattutto per voi, se dovesse dare un aggettivo a questa annata per gli artisti, che aggettivo troverebbe? Allora, l'annata è stata tragica, non so, gli aggettivi purtroppo sono tanti e non sono aggettivi positivi, è un momento drammatico, è un momento buio, noi siamo molto in difficoltà, ma è anche, diciamo, io credo che sia un problema anche di tutta la cittadinanza, perché eliminare la cultura da una società significa impoverirla, significa depauperarla proprio di quella che è la sua essenza più profonda. Quindi non solo noi non abbiamo la possibilità di svolgere il nostro lavoro, ma anche i cittadini non hanno la possibilità di fruire di un'offerta artistica, di un'offerta culturale. Sappiamo bene che il momento del Natale, tra l'altro, è foriero di tante iniziative musicali, artistiche. Quest'anno così è in particolar modo doloroso sapere di essere fermi anche durante il mese di dicembre. Per questo che ho voluto a tutti i costi portare questa iniziativa di persona. Ecco, è stato un grande lavoro, non lo nego. Ci sono tante restrizioni, io voglio sottolineare questo, noi facciamo questo momento musicale congiuntamente alla celebrazione liturgica, quindi alla Santa Messa. Non lo chiamo concerto perché non è un concerto, è un'esibizione di alcuni artisti, un momento musicale, ecco, lo voglio definire così, che viene fatto all'interno della funzione, nel pieno rispetto anche di quello che è lo spirito della funzione religiosa. Quindi questo ci tengo a specificarlo, non è che perché hanno chiuso i teatri adesso andiamo a fare spettacolo in chiesa, il principio non è questo. E il principio è un altro, la cultura è un mezzo anche per l'elevazione spirituale. Con questo spirito molto rispettoso, molto dignitoso abbiamo approcciato le chiese e abbiamo portato la nostra offerta. Quindi per i trevigiani che ci seguono io spero che insomma ci sia, insomma, ecco, se questa sera siete in centro, ore 19, Santa Messa in Duomo con Ilaria Gusella, soprano, e Omar Camata, baritono. Benissimo, grazie allora, grazie chi può, insomma, e chi ha così l'interesse di vedere questa serata davvero particolare. Grazie a Giulia Vazzoler per il suo intervento e anche per questo racconto, insomma, di una situazione che è difficile anche e soprattutto per gli artisti che sono bloccati di fatto anche molto più di tante altre categorie da troppo tempo. Grazie davvero, grazie a Giulia Vazzoler. Allora restiamo in tema di PCM, restiamo in tema Covid, fra poco ci ricolleghiamo con Filippo Fois per novità allora sul Mose e poi andremo di nuovo a Meduna di Livenza o nella zona appunto del Livenza con Lucio Zanato. Io vedo già Filippo Fois, ditemi se è pronto e se mi sente soprattutto. Io ci sono, ti benissimo. Sento benissimo. Allora Filippo, ci eravamo lasciati con questa ipotesi, si alza o non si alza, che novità hai? Sì, la novità è che non si alza, almeno così sostengono fonti del comune. Recentemente c'è stato anche un post su Facebook dell'assessore Simone Venturini, è un po' quello che dicevamo prima nel precedente collegamento, oramai l'acqua si è alzata, presumibilmente nelle prossime ore dovrebbe abbassarsi, speriamo, ma tutto fa pensare di sì anche da quello che stiamo vedendo qua in Piazza San Marco, e per attivare un meccanismo complesso come il Mose non basta premere un pulsante, c'è bisogno di un'organizzazione e di tempi che sono lunghi, per cui non può essere più attivato. Nel frattempo, ecco, rimani lì, vediamo proprio il post di Simone Venturini, eccolo qua, Mose non attivo, nuova previsione, previsti 135 alle 15:10 di oggi 8 dicembre.
È un po' come dire aprire il recinto quando i boy se ne sono andati, e questo è il concetto. Chiudere il recinto quando i boy se ne sono andati, esatto. È purtroppo così, anzi è meglio che teniamo aperto, così magari fa defluire subito l'acqua. Scherzi a parte, obiettivamente è stato un fine settimana in cui il Mose aveva superato brillantemente quella che era definita la prova più grossa da quando è iniziata questa fase, che ricordiamolo è ancora sperimentale. Le paratie e le paratoie si sono alzate per 48 ore consecutive, scongiurando 3 picchi da 130 centimetri. Purtroppo adesso i centimetri sono 135 e il Mose però è chiuso. Lo ricordiamo ancora una volta che le previsioni, almeno fino a questa mattina, erano di molto inferiori. Si parlava di circa 120 centimetri che comunque avrebbero allagato la piazza, ma che ancora non sono una misura entro la quale è disposto la messa in funzione del Mose. Poi evidentemente i venti sono cambiati, le circostanze hanno portato a un innalzamento di circa 15 centimetri superiore a quello che era stato previsto. Quindi la polemica sarà sulle previsioni, la polemica che ne seguirà? Sì, anche se poi bisogna dire che questo l'avevamo visto anche l'anno scorso in circostanze più drammatiche, naturalmente, soprattutto la notte del 12 novembre, in cui le previsioni sono state viste al rialzo in continuazione per 3 o 4 ore ogni tot di tempo. Arrivava un nuovo avviso che innalzava il limite massimo previsto, e a volte evidentemente ci sono delle circostanze oltre le quali le previsioni non possono essere così precise, perché evidentemente possono subentrare dei fattori che cambiano le cose, e probabilmente è quello che è capitato anche questa mattina. Bene, grazie. Allora, grazie a Filippo Fois, grazie davvero del collegamento. Allora, una cosa che adesso vorrei tornare da Lucio Zanato, prima però vorrei anche riuscire a dare, non riesco ad avere il tempo di dare anche il bollettino dell'emergenza Covid, che purtroppo è pesante sul fronte più che altro dei decessi nelle 24 ore, eccolo qui. Nelle ultime ore, insomma dalla notte, 1739 nuovi casi positivi in Veneto, con la maggior parte a Verona, 456, contando anche il report delle 17 di ieri, sono 3.145 nuovi positivi. Sommando il dato dei decessi di questa mattina con quelli della serata di ieri, sono 49 nuovi decessi, ma se contiamo l'arco delle 24 ore passate sono 113, ed è un nuovo record negativo purtroppo per il Veneto, mentre la situazione delle terapie intensive, come sempre, da monitorare. La vediamo subito scorrendo, eccolo qua, 345 terapie intensive occupate da malati Covid, 2779 invece posti letto in area non critica comunque occupati, quindi fate il calcolo, dovete sommare quindi i posti di terapia intensiva all'area non critica per capire che siamo insomma oltre una soglia importante di posti occupati, quindi è sempre una situazione da monitorare evidentemente. Allora, proprio su questo, nel frattempo oggi va in scena il secondo round del screening di massa a Cavaso del Tomba. C'è stato quello a Castelcucco, ieri la prima giornata a Cavaso del Tomba, e oggi vi racconteremo anche come è andata a Cavaso del Tomba lo screening di massa. E poi a Vicenza invece qual è il bilancio di 28 giorni dall'apertura del punto tamponi, diciamo record, allestito in fiera a Vicenza, già effettuati circa 30.000 tamponi. Ora vediamo questo servizio da Vicenza proprio sul punto tamponi in fiera.
Punto tamponi in fiera a Vicenza, 28 giorni dalla sua apertura e boom di tamponi effettuati. Ha riscosso il favore di Vicentini e dell'Uslotto, la struttura predisposta in collaborazione con il comune dello stesso ente fieristico. Anche in questo lunedì sono stati in molti a recarsi in via dell'Oreficeria, giornata che ha visto effettuati tra i 1500 e i ben 2000 tamponi. Abbiamo fatto 30.000 tamponi in un mese, quindi è un numero importante, senza eccessive pressione di code e di attesa. Il 60% sono tamponi molecolari, quindi c'è da attendere dopo l'esito da parte dell'ospedale, e il 39% sono tamponi rapidi, per cui il cittadino arriva e dopo 15 minuti anche l'esito. Tamponi di cui il 7,3% è risultato positivo, 14 le postazioni a disposizione che filtrano le persone che arrivano con l'impegnativa del medico con o senza prenotazione, una sessantina le persone impiegate complessivamente con un impegno di tutto il personale sanitario. Previsto nei prossimi giorni anche un servizio di guardiania, un via vai di persone, molte classi di studenti, personale amministrativo e non solo, il tutto con tempi di attesa non troppo elevati, anche se non sono mancate punti di 40-50 minuti. In 3 giorni testati tutti gli agenti della polizia locale. La curva è discendente, ma il numero dei tamponi vede ancora troppi positivi. Si tratta di continuare a rispettare le regole, mantenere le distanze ed evitare gli assembramenti. Per le festività naturalmente saranno rafforzati i controlli sul territorio, avremo un incontro mercoledì con il Comitato Ordine e Sicurezza Pubblico della città di Vicenza e con il prefetto e il questore per coordinare poi i controlli sul territorio stesso. Allora, nel frattempo ieri vi abbiamo chiesto a proposito di DPCM nel nostro sondaggio lanciato nei nostri telegiornali cosa pensavate dello stop allo spostamento tra i comuni 25, 26 e il 1° di gennaio. Allora vediamo come è andato poi l'esito finale a Ring e come vedete il risultato è questo, quasi l'80% di voi ha detto che non è giusto il blocco tra i comuni Natale, Santo Stefano e il 1° dell'anno, il 20,2% invece ha detto sì, quindi insomma è abbastanza indicativo di una rabbia, di un disagio, di una polemica che abbiamo raccontato anche nei giorni scorsi, ad esempio nei piccoli comuni come ad esempio Porto Buffolè. Poi vi farò vedere anche lo sondaggio invece che lanciamo oggi e che poi avrà come sempre l'esito questa sera a Ring. Prima però direi facciamo allora la pubblicità e poi ancora per parlare di maltempo ci sarà spazio anche poi per la politica nell'ultima parte della nostra edizione straordinaria. Rieccoci in diretta, lancio subito il sondaggio di questa sera che poi avrà il suo esito finale a Ring. Adesso parliamo del vaccino, come sapete c'è questa ipotesi in campo di ricevere una patentina, una patente per chi lo fa, l'ha annunciato anche il commissario all'emergenza Arcuri, parlando di una piattaforma informatica che consentirà di gestire la verifica della somministrazione per sapere come si chiamano le persone che hanno fatto il vaccino e dove lo hanno fatto. Giusto secondo voi una patente per chi fa il vaccino? 0422 162 6691. Se la vostra risposta è sì, 0422 162 6690, se la vostra risposta è no, come sempre la chiamata è gratuita, il numero risulterà occupato ma registrerà nel momento stesso in cui farete la telefonata all'uno o all'altro numero, registrerà la vostra preferenza, diciamo la vostra opinione, se sì o se no alla patente per chi fa il vaccino, ovviamente quando il vaccino sarà poi reso disponibile per tutti, e sappiamo che il dibattito è molto ampio anche su questo. Allora l'esito a Ring questa sera. Adesso torniamo a parlare del maltempo. Abbiamo parlato poco fa con Filippo Fois nella piazza San Marco finita sott'acqua. Erano immagini che insomma ci eravamo quasi dimenticati in questo periodo in cui il Mose funzionava. Il Mose oggi non si è alzato, allora al telefono con noi lo ringraziamo il nostro direttore di Media Nord-Est, Luigi Baccialli. Buongiorno direttore. Buongiorno Nicola, buongiorno ai nostri ascoltatori, telespettatori. Allora, che immagine, l'immagine che abbiamo visto nella piazza San Marco, dicevamo prima, insomma, ci eravamo quasi dimenticati, ma oggi cosa non ha funzionato? Ma io sono sbigottito e credo che siano basiti tutti i veneziani, perché finalmente il Mose è stato messo
in funzione. Finalmente abbiamo visto sollevare con grande successo tutte le paratoie, siamo reduci da un sollevamento che è durato 40 ore, che ha significato proprio una prova del 9 decisiva per le dighe mobili. Oggi 135 centimetri previsti per le ore 15, significa che il 50% della città va sott'acqua in tanti sestieri, dorso duro e quant'altro. Dopodiché si apprende che il Mose non verrà sollevato, cioè è qualcosa di incredibile, cioè tutto quello che è stato ottenuto in questi giorni viene rovinato da un'alta marea di 135 che ricordo è una delle maree mediamente alte che provocano grossi danni, soprattutto al pian terreno di tutti i sestieri, Cannareccio, al Castello, insomma, da qualsiasi parte di Venezia va sott'acqua dai 135 poi in maniera molto seria, per non parlare di Piazza San Marco. Allora qui, al di là del fatto che siamo riconoscenti a tutti i tecnici, a tutti coloro che hanno costruito il Mose e a coloro che le hanno portato a termine dopo anni di attesa e di ladrocini, in causa lo scandalo del Mose, con la corruzione, i miliardi spariti, intascati da una cupola di magistrati, imprenditori, politici, ne abbiamo parlato per tanto tempo. Cioè bisogna capire cosa è successo, perché qui si parla di previsioni che sono state sbagliate. Anche questo, voglio dire, Centro Maree che sbaglia una previsione da 115, prevede 115 quando ne arrivano 135, in un periodo in cui tutto il Veneto è sottosopra, in cui ci sono le alluvioni, in cui ci sono le frane, le nevicate, l'acqua che arriva non solo dal mare, e si scopre che oggi non lo si solleva. Allora bisogna capire se è una previsione sbagliata o se è una mancanza di coordinamento tra il commissario straordinario Elisabetta Spitz, nominata dal Ministero delle Opere Pubbliche, cioè da Paola De Micheli, o se è un mancato coordinamento tra il commissario e il provveditore alle opere pubbliche Cinzia Fincone, che stamattina a noi ha detto aspetto una telefonata dalla Spitz. Ma stiamo scherzando? Ci sono migliaia di veneziani in ammollo ancora una volta, finalmente il Mose c'è, finalmente l'hanno fatto funzionare, finalmente potevano tornare sui loro passi tutti i disfattisti che hanno fatto in modo che il Mose non funzionasse, che prevedevano che non funzionasse, adesso che funziona non lo attivano. Ma sono robe da matti. Io credo che il sindaco Brugnaro, che a sua volta è protagonista di questa ripresa del Mose, debba dire che cosa è successo veramente, perché c'è stata questa mancanza di raccordo evidentemente, penso io, tra il commissario straordinario Spitz e il provveditore alle opere pubbliche Fincone. Non è possibile che si arrivi a questo punto. Cioè, oggi speriamo che non si arrivi al 135, manca ancora del tempo, adesso siamo a 117, 120 se non vado errato, ma se si arriva al 135 si va anche oltre, è nuovamente un disastro, vuol dire aver buttato alle ortiche tutto quello che è stato fatto finora in questi giorni, difendendo in maniera straordinaria Venezia, che era finalmente all'asciutto. Noi parliamo di San Marco allagata, sappiamo che San Marco va sotto comunque perché è molto bassa, però il resto della città dove la mettiamo? Quei pochi negozianti, commercianti, residenti rimasti, vogliamo farli scappare, vogliamo dargli il colpo di grazia ora che avevano risollevato la testa, ora che c'era qualche speranza? È incredibile, io credo che debbano delle scuse a Venezia e debbano spiegare che cosa è successo. E cercheremo proprio di capirlo proprio in queste ore, perché come dicevi tu, insomma, a quanto pare, insomma, a quanto sembra, ma abbiamo bisogno di conferme, c'è proprio un difetto di comunicazione. Sarebbe paradossale, perché per un difetto di comunicazione poi si arriva a queste situazioni. Ma guarda Nicola, poi
ti parlo avendo cognizione di causa di quello che è successo in questi ultimi anni. Si è parlato recentemente e comprensibilmente dell'alta marea eccezionale 1,87, che è stata una catastrofe per tutti, ma i veneziani da decenni a questa parte si beccano maree in continuazione, in autunno, soprattutto tra novembre e ormai marzo-aprile, arrivano in continuazione, sono 120, 125, poi c'è quella di 140, poi quella di 130, e tutte le volte si tratta di allagamenti più o meno gravi, con gente che deve buttare via i mobili. Hanno chiesto i danni, molti non sono stati risarciti dal comune, nonostante sia stato detto che tutti saranno risarciti. Un bel niente, c'è ancora gente che aspetta risarcimenti di 5.000 e più euro. Allora, in questa situazione, col Mose che finalmente funziona, ma dico, il Mose dovrebbe essere presidiato giorno e notte anche in questi giorni di ponte, no? Perché oggi è l'Immacolata, dico, io mi aspetto che siano tutti lì e che fossero lì anche ieri i tecnici, no? E che il commissario Spitz e il provveditore Zincone fossero allertatissimi. Non basta una previsione di 120 per mollare tutto e andarsene, no? O comunque non seguire attentamente quello che sta succedendo, perché questo evidentemente deve essere successo. Se le barriere mobili che finalmente funzionano non sono state sollevate in tempo, vuol dire che c'è stato un difetto di comunicazione o comunque un passo falso, e su questo io credo che si debba assolutamente dare spiegazioni. Tra l'altro queste maree hanno continuato ad invadere Venezia per anni, come dicevo, provocando danni soprattutto ai privati, ai negozianti, ai commercianti, ai ristoranti, tutti quelli che stanno al pian terreno, no? Poi ricordiamo i tempi in cui Cacciari diceva mettete degli stivali e non rompete le scatole. Io credo che i veneziani meritano molto di più rispetto a mettersi gli stivali, e finalmente ci si era arrivati e guarda un po', quando serve, quando di nuovo c'è acqua alta, il Mose per la prima volta non viene attivato in tempo. Certo. Allora cercheremo proprio di capire in queste ore cosa è accaduto per aver portato poi a una situazione del genere. Grazie direttore, grazie davvero. Nicola. Grazie. Allora, certamente qualcuno dovrà spiegare cosa è accaduto, non ci si può ovviamente trincerare nel silenzio in queste ore, perché l'abbiamo sentito, l'abbiamo visto, lo ha ricordato il direttore. Poi se si arriva a quei 135 non è certamente solo Piazza San Marco che va sotto, e quindi sarebbe davvero una beffa con un Mose che ha dimostrato di funzionare anche in notturna, insomma, sarebbe davvero una beffa, uno schiaffo, e in questo caso non è la macchina in se stessa ad aver fatto cilecca, ma qualcos'altro. Allora, cercheremo di scoprirlo. Adesso restiamo nel veneziano, torniamo sui fiumi. Siamo ai confini tra Veneto e Friuli, e soprattutto anche con le veneziane, insomma è un bacino che interessa un po' tutti. Allora, Livenza, però ci siamo spostati nella zona di Porto Buffolè, se non sbaglio. Allora vedo Lucio Zanato. Lucio. Sì, allora intanto vi dico subito che c'è un vento di bora clamoroso che sta spingendo, non so se si vede e se si sente di sottofondo. Dopodiché, come vedete, io sono nella zona Pra dei Gai, e adesso vi faccio vedere che cos'è la vasca d'espansione, cioè che cos'è il Livenza in questa situazione, perché quella che vedete non è la laguna, non è il mare, ma è semplicemente dei campi allagati in tutto attorno a Porto Buffolè, che sono quella vasca che ti permette di evitare che tutta quest'acqua finisca in mezzo alle case, che travalichi le sponde e quant'altro. Questa è, diciamo, forse la più grande vasca d'espansione della zona orientale del Veneto, ed è una vasca d'espansione in parte naturale, ma che abbiamo sentito prima dal sindaco Piton dovrebbe essere potenziata, ed è, diciamo così, la vera soluzione che in questo momento con le altre del nostro territorio
territorio sta sostanzialmente evitando che ci siano, diciamo così, dei grossi problemi, dei davvero grossi problemi che invece purtroppo continuano a stare nelle aree golenali. Io arrivando qua attraverso le strade Nabolè e quant'altro, quindi seguendo il Livenza, vi garantisco tutte le case che sono dentro la golena sono tutte quante assolutamente allagate, gente che è stata portata in salvo, gente che comunque mette sempre in conto il fatto che possano finire sott'acqua. Certo è che nel 2020 avere persone che devono essere evacuate, sì, forse bisognerebbe fare un ragionamento di tipo diverso, forse innalzare le case, non so, non è nostra competenza trovare delle soluzioni, però certo è che danni ce ne sono, perché avrò contato almeno una decina di case anche proprio a ridosso della sponda che hanno dovuto levare via tutto quello che era possibile. Ci sono dei punti dove le macchine sono state portate sull'argine, i trattori, quant'altro, lo stretto indispensabile, poi la gente ovviamente ha dovuto mollare. Ci sono persone che in questo momento vivono al piano superiore e sono completamente isolate, ma comunque certo è che è arrivata tanta acqua e secondo me ne arriverà ancora tanta, nel senso che qui ha ripreso a piovere, vento ce n'è in abbondanza. Speriamo che le temperature rimangano basse, perché se la neve in montagna, come sento più di qualcuno, dovesse sciogliersi in maniera repentina, qui non so se basta la vasca di espansione di Pra dei Gai. Se hai domande, Nicola? Adesso tu dove ti sposterai? Ma io credo di continuare a fare un giro per vedere la zona del Livenza, però sostanzialmente siamo su queste aree qui, perché qui il vero punto problematico, l'abbiamo sentito prima anche dal Veneto, dal Consorzio Piave, il Piave, per dire, desta molti meno pensieri rispetto a Livenza, perché il Livenza, come ricordiamo, porta giù l'acqua che viene dalla Valcellina, dal Piancavallo, dalla zona diciamo più friulana, e quindi con nevi molto importanti, che non il Piave, che insomma tra l'altro ha molti bacini di espansione lungo il suo corso rispetto al Cellina, che ha la famosa diga di Ravedis, che anche lì il sindaco Pitton, con un po' di polemica, ha detto era meglio aprirla forse un po' prima, e quindi forse avremmo salvato anche qualche casa in golena. Ma come sempre del Senno di Poi sono piene le fosse, direbbe qualcuno, anzi del Senno di Poi in questo caso sono piene le acque. A te Nicola. Grazie a Lucio Zanato davvero per il tuo giro nella zona. Allora, saluto e ringrazio intanto gli ospiti con i quali adesso ci proseguiamo il cammino verso le 14:30. Allora, in studio Paolo Galeano, buongiorno. Buongiorno a voi. Sindaco di Berganziol, esponente del Partito Democratico, e poi Roberto Bet della Lega, buongiorno. Buongiorno a tutti. Erika Baldin, Movimento 5 Stelle, buongiorno. Buongiorno a tutti. Allora, concedetemi un secondo che faccio un aggiornamento importante, ed è davvero incredibile quanto scrive il sindaco di Belluno, Jacopo Massaro. Dice: vi informo che la protezione civile stamattina si è trovata un piazzale del Nevegal pieno di gente, prevalentemente turisti. In barba a qualunque ordinanza o appello andavano a passeggiare in mezzo alla neve e sotto gli alberi pericolanti, ostacolando anche i mezzi di soccorso della protezione civile, che stanno incessantemente lavorando. Inutile dire che un sacco di gente si era impantanata e ha tenuto impegnati i soccorsi. Allertata la prefettura, sono arrivati i carabinieri che stanno facendo controlli ed elevando, direi giustamente, sanzioni. Intanto la macchina di soccorsi è in ritardo grazie a queste, le definisce lui, genialate. E questa è una delle immagini dei controlli dei carabinieri, la vedete qui sul Nevegal, per la gente che è venuta a passeggiare in un momento così. Guardate, ecco, vediamo se si vede, eccolo qua. Questa è la situazione, giusto per ricordare cosa accade, lo avevamo parlato prima con Padrin, con il Presidente della provincia, per capire se ancora queste situazioni c'erano, e purtroppo ci sono. E infine vi do anche un aggiornamento della provincia di Padova, altro fronte. Fortunatamente qui non si evidenziano particolari criticità sul territorio provinciale, 18 le squadre operative per attività di monitoraggio e mitigazione del rischio idraulico, con oltre 70 volontari di 8 distretti. La sala operativa della protezione civile della provincia di Padova è aperta tutta la giornata. Allora, prima di parlare di politica, un po' uno sguardo a questa situazione. Ci troviamo di fronte ancora una volta a una emergenza, purtroppo, vuoi i cambiamenti climatici, e poi davvero ogni situazione di questo tipo in Veneto poi provoca disagi potenti. È vero, il dato è impressionante, ha piovuto più del 66, diceva ieri l'assessore regionale Bottacin, più del 2010, per certi fronti
anche peggio di Vaia su alcuni fronti. Sindaco, cosa dire? Beh, intanto sull'ultima segnalazione, quelle delle persone che sono andate in montagna, hanno ostacolato i soccorsi, bisogna dire davvero che sono dinamiche che danno fastidio, suscitano fastidio, e dopo dovremo farci delle domande nel momento in cui ci lamentiamo del perché arrivano tante restrizioni in vista delle feste natalizie. Forse qualche volta, se dessimo davvero il segnale che a certe regole, a certe indicazioni cerchiamo anche poi di seguire con i fatti e dei comportamenti idonei, magari qualche volta una sollecitazione, un paletto in meno sarebbero necessari. Questo intanto per la segnalazione. Poi intanto io esprimo la vicinanza, l'ho fatto per iscritto a qualche sindaco in privato, a tutti gli amministratori che si trovano in difficoltà dopo un anno come questo. Trovarsi in questi giorni a dover affrontare queste ulteriori sciagure davvero non immagino che cosa voglia dire sulle loro spalle. Noi fortunatamente siamo in zone un po' più tranquille, lì a sud di Treviso, dove in questi giorni insomma, il maltempo ha portato a piccolissimi disagi rispetto a quello che stiamo vedendo, leggendo e ascoltando. E quindi anzitutto grandissima solidarietà alle popolazioni e agli amministratori che in questo momento stanno lavorando a testa bassa per cercare di condurre le loro comunità fuori da questi giorni di maltempo. Nel frattempo un aggiornamento del soccorso alpino. Oggi e domani continua il maltempo, sono previste nuove precipitazioni con punti di 120 mm di acqua in 2 giorni. Alla fine, dice il soccorso alpino, il conto dirà che ha piovuto più che con Vaia. Incredibile ma vero. Questa è un po' la situazione che abbiamo di fronte. Purtroppo ancora una volta insomma, il Veneto viene ferito, la forza in campo e la determinazione non mancano. I veneti, però insomma è un Veneto che viene colpito per l'ennesima volta. Sì, è un Veneto che si trova di nuovo in difficoltà a causa di questo maltempo e di queste avversità che sono ormai quasi, diciamo, non dico all'ordine del giorno, ma diventano sempre più frequenti. La Regione Veneto in questi anni ha fatto molto e sta investendo molto sui bacini di laminazione. Insomma, se siamo riusciti in questo momento a contenere anche certi effetti di questa pioggia e di questo maltempo, è perché ci sono fatte anche certe opere e continueremo a farle. Diciamo che questo ci insegna che siamo sulla strada giusta, nel senso che sull'assetto idrogeologico dobbiamo veramente concentrare le forze, le energie e le poche risorse che abbiamo a disposizione. Voglio ringraziare anch'io, come ha fatto il sindaco, tutti i sindaci della Marca Trevigiana, tutti i sindaci del Veneto che in questo momento magari sono fuori sotto la pioggia con gli stivali, il giubbotto e la protezione civile e stanno cercando di salvaguardare al meglio le loro popolazioni, le loro comunità. A loro va un grande applauso, un grande senso di vicinanza, e dobbiamo tutti fare squadra per cercare di contenere l'emergenza e poi lavorare sulle opere che sono da fare. Baldin. Questa è un'annata decisamente da dimenticare, tra Covid, acque alte, alluvioni e chi più ne ha più ne metta. Decisamente, ecco, si spera che il prossimo anno sia migliore, quantomeno insomma sicuramente meno peggio di questo. Diciamo anche che non è il primo anno in cui avvengono eventi calamitosi di questo tipo, ma ormai siamo abituati, diciamo così, purtroppo ad assistere ogni anno a qualcosa, a qualche calamità. E dico anche che non è possibile andare avanti così, bisogna creare insomma una struttura, una messa in sicurezza del territorio che sia pronta in ogni caso, in ogni evenienza, a far fronte a questo tipo di eventi. Io arrivo dalla spiaggia, dal mare, sia a livello appunto di spiaggia che scompare, anche qui come abbiamo sentito anche prima da chi è intervenuto, si portano via milioni di metri cubi di sabbia ogni anno, e quindi anche questo è un problema a cui nessuno sa dare una risposta da tantissimi anni. E oltre a questo abbiamo purtroppo anche il problema della montagna, come stiamo vedendo ora, problema di frane, anche lì insomma tutta una situazione a cui deve essere posto rimedio, quindi la maggior parte delle risorse io mi auguro quest'anno
vengano messe proprio per far fronte a questo tipo di eventi, oltre al fatto chiaramente della questione sanitaria, che non va assolutamente sottovalutato. Anche ieri abbiamo avuto purtroppo 113 morti in Veneto. Il Veneto è proprio la regione con più positivi d'Italia, e questo ci deve dire che non è ancora finita, che bisogna mantenere ancora le nostre le precauzioni e le misure di sicurezza che sono state dette, ridette, stradette, ma purtroppo magari per alcuni non è così, perché si preferisce andare in giro, si preferisce aprire quando ancora non c'è la possibilità di farlo. Per cui per adesso, fin tanto che non passerà questa seconda ondata terribile, bisogna mantenersi calmi e appunto fare la massima attenzione e adottare la massima prudenza. Ecco, allora stiamo virando verso l'emergenza Covid. Beth, quella stop allo spostamento tra i comuni 25 e 26 il 1 dicembre, insomma, non piace a tutti, anzi, cosa dice lei? Beh, più che non piace, si fa fatica a trovare una logica in un provvedimento che è limitato a 3 giorni solo per i comuni, tra l'altro sapendo benissimo che in Italia ci sono 8.000 comuni che vanno da poche centinaia di abitanti a milioni di abitanti, come sono le grandi metropoli di Milano e Roma, per cui prendere come punto di riferimento l'ente comunale non dà un segnale di risposta efficace, perché chi abita a Milano ha un margine di movimento incredibile rispetto a chi abita, non so, a Porto Buffoletta, per citare un comune qui vicino a noi e di piccole dimensioni. Quindi spero che il governo rivaluti o comunque introduca in un momento di emergenza dei provvedimenti logici, perché se noi perdiamo la razionalità anche nell'approvare, nel pubblicare provvedimenti di questo genere, creiamo solo confusione e rischiamo di non far capire alla gente la gravità della situazione. Rischiamo di farci a volte anche prendere in giro dai cittadini che dicono: ma questi politici che sono lì cosa stanno facendo? Fortunatamente la Regione sta tenendo la barra dritta, il nostro Presidente è quotidianamente sul pezzo e sta cercando di convincere il nostro governo, gli sta suggerendo i provvedimenti da prendere. Io spero che il nostro Presidente venga ascoltato presto. Galiano. Allora, è vero che a livello di logica si può sicuramente discutere, no? Tutti fanno il paragone, Roma è una cosa, Porto Buffolè o anche, che ne so, Preganziol o qualche altro comune è diverso. Però a me sembra che nonostante questa problematica che è emersa in questi giorni, ci sia un altro elemento che è molto più grave, e che è quello che sembra che se i comuni fossero aperti, se i confini comunali in quei giorni fossero aperti, allora liberi tutti. Perché si dice: ma io non posso andare a trovare quello che è nella frazione vicina che ha solo 800 metri. Non è che se noi apriamo i confini comunali 25 al 26 o l'1, allora la situazione deve cambiare. La logica di fondo, poi ritariamo questa questione dei confini, ci mancherebbe, ma la logica di fondo è quella per cui c'è la forte raccomandazione, che non è stata messa come obbligo giuridico solo per questioni ovviamente di opportunità e questioni giuridiche in senso stretto. La forte raccomandazione è quella di non vedersi con le persone, perché la situazione è di estrema gravità ancora. E se i numeri possono essere sempre interpretati, è fuori di ogni dubbio, è in maniera assolutamente univoca, che la situazione ospedaliera e sanitaria invece è critica. Lo dicono tutti quelli che sono in prima linea negli ospedali, nei reparti. Non può più arrivare gente, perché stiamo saturando i reparti in difficoltà, stiamo procrastinando gli interventi per gli altri casi di emergenza o problematiche sanitarie. Quindi, ripeto, troviamo sicuramente una soluzione più logica, però quello che secondo me è stato importante è che almeno a livello comunicativo è passato un segnale, che ha detto: ma come mai si chiudono i comuni?
Ripeto, troviamo una soluzione la più logica possibile, però il messaggio chiaro che deve esserci è che non è che allora confini comunali aperti liberi tutti. Confini comunali aperti, se questo sarà il correttivo a cui si arriverà, in ogni caso bisogna evitare di vedere, se non nei casi di lavoro, di necessità e di salute, le persone con cui avremmo tutti voluto passare le festività natalizie. Purtroppo quest'anno le cose non vanno così, ma io penso che questo sacrificio, ed è una cosa che pesa a tutti quanti, a prescindere dalle motivazioni, questo sacrificio lo dobbiamo da fare per chi, famiglie o persone, per motivi di salute o per questione economica, stanno passando un 2020 nefasto e il 2021 in questo momento non sembra andare così meglio. Quindi ripeto, cerchiamo tutti con grande responsabilità di interpretare la ratio profonda di quelle che sono le normative che sono state proposte a livello nazionale. Sappiamo sempre che chi fa sbaglia qualcosa, c'è sicuramente da correggere qualcosa, lo ha ammesso anche il Presidente della Regione quando ha detto anche noi quando facciamo delle ordinanze sbagliate interveniamo con dei correttivi, quindi si sa che nel momento in cui si va a intraprendere qualcuno di questi provvedimenti delle correzioni vanno fatte, ma cerchiamo da cittadini responsabili e italiani responsabili di seguire poi quella che è la ratio profonda di questi provvedimenti. Allora, pubblicità e poi ci inoltreremo nel terreno del MES. Rieccoci in diretta. Prima di tornare a parlare di politica vi do un aggiornamento sull'acqua alta a Venezia. Abbiamo visto prima, c'è questo fatto per cui non si è alzato il Mose, perché una previsione di questa mattina insomma, parlava di una previsione sotto i 130 centimetri, che è la cifra dalla quale poi si alza, scelta insomma, per il limite per poi alzare le paratie del Mose. In realtà poi di ora in ora è stato aggiornato il conteggio della marea e è molto probabile che si arriverà a 135 alle 15:10 e nel frattempo a 122 con il Mose non alzato alcune zone di Venezia si sono allagate, quindi c'è una polemica molto, molto forte in questo momento per questo difetto di comunicazione che non ha portato all'alzata delle paratie del Mose. E peraltro leggiamo da un lancio di agenzia ANSA, il centro maree ha diramato un avviso che parla di condizioni meteo in peggioramento, prevedendo per le 15:10 un picco di massima di 135 cm, come dicevamo, per Chioggia, e questo lo dico anche a Erika Baldin che è della zona, si ipotizza che l'acqua alta possa essere di 145 cm, quindi questa è la situazione. Baldin ha potuto vedere un po' di questa mattina, di questa problematica di Venezia con le paratie del Mose che non si sono alzate, quindi c'è un po' di polemica. Dopo giorni in cui il Mose aveva funzionato in modo davvero egregio, ma qualcosa non ha funzionato oggi. Certo, tutti noi abbiamo gioito del fatto che il Mose, entrando in funzione, avesse salvato la città di Venezia dall'acqua alta. A Chioggia c'è un sistema un po' diverso, c'è un baby Mose che funziona direi anche egregiamente da questo punto di vista, perché ha salvato la città da decine e decine di acque alte. Però probabilmente questa mattina, a causa di questo errore di comunicazione, insomma quel che disguido c'è stato, e bisognerà accertare cosa è avvenuto nella realtà dei fatti. È inutile continuare a riparare i danni e poi arriva un'altra andata che spazza via milioni di euro. È questo che fa arrabbiare molto, è questo che fa arrabbiare molto. Sembra proprio una beffa. Allora, domani è una giornata importante, riparto proprio da Erika Baldin perché insomma, e poi ovviamente voglio sentire anche il Partito Democratico e la Lega. Domani è una giornata importante, Conte riferisce a Camera e Senato sulla riforma del MES, il meccanismo europeo di stabilità, e c'è da giorni questo spettro della fronda proprio del Movimento 5 Stelle, si parla di una decina di persone, di parlamentari a Palazzo Madama, nonostante Vito Crimi abbia fatto subito intendere che chi vota no viene espulso dal movimento, però la tenuta del governo è a rischio, si dice, per questo, perché in caso di un voto o una mancanza di voti insomma, a favore di Conte per un sì, insomma una risoluzione a suo favore, dovrebbe necessariamente andare da Mattarella per una verifica di maggioranza. Cosa sta accadendo nel Movimento 5 Stelle, Erika Baldin?
Allora, tutti sappiamo che appunto ci sono dei mal di pancia interni per cui alcuni non vedono di buon occhio insomma, questo tipo di riforma. Tra l'altro insomma, penso che molti abbiano dei dubbi in merito, diciamo che la politica nazionale è alle prese con questo tipo di giudizio da dare. E diciamo che però in queste ultime ore apprendiamo che sono trovati d'accordo su una risoluzione che domani sarà votata in Parlamento e diciamo anche che la questione principale è quella sul valore, sul ruolo che deve essere dato al Parlamento, quindi il Parlamento è sovrano e decide in ogni caso, quindi questa risoluzione diciamo, mette al riparo qualunque tipo di problema vi possa essere, c'è un sostanziale accoglimento anche da parte di quelli meno allineati, meno ligi e quindi si spera insomma, che domani con questo voto in Parlamento si possa raggiungere l'unanimità all'interno del Movimento 5 Stelle come da parte degli altri. E in sostanza ecco, questo dimostra che il dialogo, la collaborazione aiuta sempre e si trova sempre alla fine una linea, una mediazione, anche quando le posizioni iniziali sono magari talvolta anche molto diverse. Ecco. Bette, lei come la vede? Ma sul meccanismo di stabilità europeo noi siamo contrari e il problema è che questo tipo di trattato che poi vincola l'Italia o meglio i cittadini italiani a rimborsare, pagare, restituire quello che poi ci viene prestato e secondo delle regole che non saranno più dettate dal Parlamento nazionale o dai governi territoriali, ma saranno dettate dalla Commissione europea. Quindi noi sostanzialmente andremo a cedere quote della nostra sovranità alla Commissione europea che poi, come abbiamo visto con la Grecia, decide il futuro e decide come gestire poi la popolazione italiana, lo Stato italiano. Credo che forse si dovrebbe concentrare in questo momento, visto che l'Europa apre le porte a quello che viene chiamato Recovery Fund, che è una cosa diversa, che prevede in questo momento di pandemia mondiale la possibilità Si è congelato, di avere oltre 200 miliardi di euro a disposizione. Prego? No, si era un attimo Posso congelata continuare? l'immagine, però la sentiamo. Adesso si è di nuovo ricongelato. Se il tempo non aiuta. No, certo, ecco qua. Il tempo non aiuta in questo momento. Certo, stava dicendo. No, che secondo me sarebbe da concentrarsi di più sul Recovery Fund che dà a disposizione dell'Italia oltre 200 miliardi di euro, di cui una quota parte anche gestiti dalla Regione del Veneto, che tra l'altro ha già presentato la propria proposta di piano per la ripresa e la resilienza da 25 miliardi di euro, sui quali io farei un ragionamento e cercherei di poterli gestire direttamente a livello regionale, soprattutto qui in Veneto. Galiano, è un debito di cui ci potremmo pentire? Come la vede? Allora, intanto a livello di merito, siamo uno dei pochi paesi che riesce a fare una questione di pregiudizio, no? la discussione sul MES. Io spero anzitutto che prevalga un senso di responsabilità, non tanto perché non deve cadere il governo, che di per sé è un valore importante in un momento come questo, ma anche perché se andiamo al merito della riforma, il merito dello strumento, vediamo che la riforma in sé porta alcuni migliorativi rispetto a quello che è l'assetto delle regole precedenti, che sono dal 2010-2012, quando è adesso non ricordo bene. Secondo me bisogna poi sgombrare il campo da un equivoco, cioè bisogna dire in maniera chiara che poi è uno strumento a cui gli stati accedono liberamente, cioè non c'è nessun obbligo di accedere al MES. Pertanto la possibilità di prevedere un ulteriore strumento in caso di difficoltà, questo paracadute, no? Che si apre nel caso in cui le banche o altri soggetti abbiano difficoltà, è una ulteriore opportunità che ci si tiene come opzione, come valutazione nel momento in cui appunto quella difficoltà
si palesa. Quindi ripeto, in questo momento io spero davvero che il voto sul MES non rappresenti il piantare una bandierina, perché spesso si dialoga di questi strumenti, di queste questioni nel momento in cui, soprattutto nelle campagne elettorali, in cui serve affermare in qualche maniera la propria identità, quindi pro o contro MES per essere pro o contro Europa. Guardiamo al merito delle cose e vediamo che poi, ripeto, con questi strumenti mettiamo sul piatto delle possibilità ulteriori da vagliare in momenti di difficoltà, possibilità a cui si attinge solo se gli stati in maniera assolutamente libera e volontaria aderiscono agli strumenti stessi. Quindi, ripeto, spero che domani il passo e il salto venga fatto senza grosse difficoltà. Il problema è che non si litiga solo sul MES in maggioranza, leggo dal sito di Repubblica in questo momento, governo in stallo sulla governance per il Recovery Fund e salta il Consiglio dei Ministri previsto per oggi pomeriggio. Il pre-consiglio, cominciato ieri alle 20 e durato fino alle 2 di notte, non ha fatto registrare passi avanti sull'intesa tra le forze di governo. Il leader di Italia Viva, Matteo Renzi, che ha posto il veto sulla task force pensata dal Premier, conferma le tensioni interne all'esecutivo. Se le cose rimangono come sono, noi voteremo contro. Quindi anche sul Recovery Fund, sulla governance, sulla task force c'è parecchio da discutere all'interno della maggioranza. Sembra di sì, ripeto, è un altro dei punti che sembra creare un po' di zizzania al tavolo. Anche su questo io spero che si riesca a raggiungere il giusto equilibrio fra il fare le cose, perché poi quando bisogna gestirle bisogna portarle avanti, ma anche, visto che stiamo parlando di uno strumento importantissimo, di portata straordinaria e che è collegato a questa Next Generation EU, e quindi al guardare al futuro dell'Europa e ai nostri stati in maniera diversa, che ci sia anche la capacità del governo di fare davvero squadre in maniera più ampia possibile, perché poi un futuro diverso e fondato su paletti equi, importanti e sostenibili va valutato con la maggior parte degli attori possibili, perché ripeto, se riusciamo a trovare strumenti condivisi ne va del bene di tutti. Baldin, ma Renzi, sempre nella pagina di Repubblica, dice: insistere su una misura che sostituisce il governo con una task force significa una follia. Cosa dice lei? Parliamo del Recovery Fund in questo caso. Sì, credo che, come su tutte le cose, abbiano dimostrato di arrivare ad un accordo alla fine, quindi all'inizio si tratta di capire dove si vuole arrivare anche, e credo che sotto questo profilo ci sono 200 miliardi da spendere, abbiamo tutti il dovere di essere persone serie, responsabili e di fare il meglio del paese, quindi anche da questo punto di vista io spero si arrivi a una mediazione, a una specie di compromesso per il bene di tutti. Chiaro che vanno investiti su situazioni, su economie che oggi devono essere la priorità, ad esempio le fonti rinnovabili. Come abbiamo visto, anche il problema dei cambiamenti climatici è un problemone che va assolutamente sistemato da questo punto di vista, quindi credo e spero vi siano delle risorse per la maggior parte in questo settore, quello delle energie rinnovabili, e spero anche che il piano che ha proposto la Regione del Veneto faccia buon uso di questo principio, visti anche gli ultimi eventi che purtroppo stanno capitando alla nostra regione. La maggioranza sta litigando anche sul Recovery Fund, a quanto pare. Sì, io sono molto preoccupato che 200 miliardi di euro vengano gestiti da Conte o da una task force da lui nominata, perché secondo me con la filosofia politica che ha in testa e con le idee che hanno dimostrato di avere fino adesso c'è veramente il rischio che questi soldi vengano buttati via. Vengono buttati via magari in rivoli di assistenzialismo, in rivoli dati da redditi di cittadinanza, non vengano investiti su quello che è necessario. Io spero che la Commissione europea, la Presidente von der Leyen, ponga una condizione almeno per i soldi che devono essere investiti sul Veneto, che sul Veneto vengano gestiti dalla Regione del Veneto. Questo è il suo appello. Dice sempre che è un fiume in piena in queste ore Renzi, ed è un altro lato, e chiedo proprio a lei: noi abbiamo mandato Salvini via per non dargli i pieni poteri, ma non è che li diamo a Conte. Non sono i famosi pieni poteri che chiedeva Salvini questi? Lo chiedo provocatoriamente a Bet.
sente? Non mi sente? Bet, mi sente? Non mi sente più. Lo vedo, ma non mi sente. Scusi, puoi fare la per contatto. Ah no, ecco, dice Renzi, non vogliamo insomma, che il governo venga istituito da una task force ad uso e consumo di Conte. Noi abbiamo mandato via, diciamo, Salvini per non dargli i pieni poteri, ma non è che li diamo a Conte, no? Quindi lui cita i pieni poteri che chiedeva Salvini. Sì, allora, è chiaro che se ci fosse un governo autorevole potremmo anche fidarci di dare pieni poteri. Oggi in questo momento il governo non è autorevole, non ha una maggioranza compatta e all'interno della maggioranza ci sono posizioni politiche assolutamente opposte, a volte anche contraddittorie. Quindi il rischio che dicevo prima è proprio questo, che alla fine i soldi non vengano investiti per quello che è necessario. Mentre dall'altra parte abbiamo nel territorio e nelle regioni degli amministratori, dei governatori che hanno le idee molto chiare. Per esempio, oggi parliamo della crisi del clima e dei problemi di investimento da fare nel settore idrogeologico. Nel piano proposto dalla Regione Veneto ci sono oltre 4 miliardi da investire proprio in questo settore e credo che queste siano le cose da fare. Tutto il resto penso che siano chiacchiere. Baldin? Sì, torno a dire anch'io che bisogna fare molta attenzione a come verranno spesi questi fondi, con priorità a quelle che sono le vere emergenze della nostra regione, il dissesto idrogeologico, questa è una, ma anche il problema dell'inquinamento e quindi un problema relativo ai cambiamenti climatici e alle conseguenze che hanno sulla nostra vita ormai quotidiana, e mi auguro che non vengano fatti degli errori in questa fase, perché sarebbe veramente un problema. Infatti abbiamo già scovato qualcosa che in questo progetto non va, ad esempio si stanziano, cioè si chiedono milioni di euro per un inceneritore da costruire qui in provincia di Venezia, cosa che dal mio punto di vista non va assolutamente bene, perché il futuro è nel senso del riciclo, del riuso e quindi del minor impatto ambientale. Questo, se non lo capiamo oggi, purtroppo un domani forse potrebbe essere troppo tardi. Galeano, siamo agli ultimi minuti, quindi una task force che sostituisce il governo, dice Renzi, è pericolosa? Sì, ripeto, cerchiamo di trovare quel giusto equilibrio fra il fare le cose e quindi alla fine qualcuno irresponsabile dovrà esserci, ma anche la condivisione degli obiettivi e delle azioni da intraprendere. E su questo auspico anch'io che ci sia davvero apertura e condivisione con tutti coloro che onestamente e nel merito e non in maniera populistica hanno voglia di stare al tavolo e contribuire a costruire in maniera diversa il futuro di questo Paese. Poi ripeto, le cose vanno fatte e quindi dei responsabili vanno trovati. I pieni poteri di Salvini 2 estati fa erano diversi, parlavamo di una situazione ordinaria, il nostro Stato, l'Europa e l'Italia non avevano conosciuto il Covid. Da febbraio il mondo è cambiato purtroppo e quindi la situazione è oggettivamente diversa, fisiologicamente diversa. Ripeto, che tutti svolgano il loro compito al meglio. Approfitto di lei come l'ultima domanda, ma non c'entra nulla con questo, però fra una settimana, insomma il 13 dicembre, inizialmente prima dell'emergenza Covid erano fissate le elezioni provinciali, elezioni di secondo livello, come sapete, per cui votano i sindaci. Poi un mese fa sono state spostate, ancora data da destinarsi, non c'è ancora una data delle elezioni provinciali, che saranno comunque entro la primavera. Per il centrodestra insomma, si è più o meno trovati la quadra con la ricandidatura, ancora non c'è l'ufficialità ovviamente, non se ne è parlato in modo ufficiale, ma di Stefano Marcon, l'attuale ovviamente presidente della provincia. Il centro-sinistra si è guardato un po' intorno, tra i nomi c'è anche quello di Paolo Galeano. Lei sarebbe aperto a candidarsi a presidente della provincia per una coalizione, diciamo così, di centro-sinistra? Allora, intanto devo dire per onestà e correttezza nei confronti anche di tutti gli appartenenti al Partito Democratico e di quest'area che i nomi sono stati fatti dai giornali e dalle televisioni, qualcuno aveva vociferato, qualcuno insomma, qualche abboccamento a dire il vero c'era stato, però decideremo tutti quanti assieme quello che sarà il nostro rappresentante se si deciderà di prendere una soluzione alternativa a quella della Lega. Io penso anzitutto che qualcosa di meglio si possa fare perché una regia in questo momento da parte della provincia è fondamentale per affrontare tante sfide future. Su chi sarà
chi proporrà le azioni vere, ripeto, ci confronteremo all'interno. Poi se c'è da metterci la faccia in un momento in cui anche nella provincia di Treviso, insomma, la battaglia sembra persa e scontata, non ci sono problemi per tanti di noi. Penso che abbiamo davvero parecchie risorse capaci e tanti a disposizione. Vedremo a tempo giusto nelle sedi idonee chi sarà la persona che chiameremo. Beto, ho sbagliato a dire che insomma è Marcon il candidato, no? Mi pare di sì. O ci potrebbero essere sorprese? No, non penso che ci siano sorprese, noi diamo continuità al governo della provincia portato avanti fino ad oggi e vediamo chi sarà lo sfidante a sinistra. Paolo Galeano tra l'altro è un ottimo podista, è un corridore e penso che possa correre. Va bene, vedremo se ci sarà una lepre in questa corsa. Allora, l'ultima cosa, l'ultimo aggiornamento che riguarda il maltempo. Ovviamente vi racconteremo anche tutto quello che accade nei nostri telegiornali a partire dalle 18:30. Vi raccontiamo di questo salvataggio, vediamo se lo trovo. Il salvataggio di alcune persone che erano bloccate in un rifugio. Eccolo qua, sono state recuperate questa mattina 9 persone rimaste isolate dalla neve sul piano della sussistenza sopra Passo San Pellegrino. Ieri era scattato l'allarme lanciato dal gestore del residence. Si trovava bloccato da 3 giorni con 6 ospiti, tra cui un bambino di Marcon e un altro di Falzè di Piave, ed era terminato il carburante del gruppo Elettrogeno. Sono stati poi portati in salvo anche con i gatti delle nevi. Insomma, i soccorsi sono arrivati e li hanno portati in salvo, quindi una buona notizia in questa situazione ovviamente di grande ansia e di grande disagio. Grazie a Paolo Galeano, grazie a Erika Baldin, grazie a Roberto Bet. Grazie a voi. Grazie anche a voi per averci seguito. Dalle 18:30 tutte le informazioni nel nostro telegiornale del Veneto e poi Venezia e Treviso. Arrivederci.